Buongiorno a tutti, iniziamo la presentazione del rapporto statistico 2021 della Regione del Veneto, dando un benvenuto a chi è collegato sul canale di YouTube della Regione del Veneto in diretta, ai giornalisti che hanno un canale dedicato per la presentazione. Darei subito la parola all'assessore Francesco Calzavara, delegato dal Presidente in questa occasione per l'introduzione ai lavori. Prego, Assessore. Grazie, un buongiorno a tutti quelli collegati. Ci sarebbe piaciuto che, oltre a utilizzare quelli che sono gli strumenti moderni di collegamento, informazione e di possibilità di contattare molte persone, i tempi ci permettessero anche di avere un po' più persone qui all'interno di grandi stazioni, proprio perché dimostrava un ritorno alla normalità. Insomma, speriamo che la 19ª edizione del rapporto statistico, quindi quello che racconterà il prossimo anno, ci permetterà proprio di dimostrare che il momento più difficile è superato. E quindi apro con molto piacere questo webinar che ci permette invece di raccontare la 18ª edizione di questo importante documento che la Regione del Veneto fa, il rapporto statistico regionale, quello che racconta il Veneto, che lo racconta attraverso la conoscenza dei dati e riesce a interpretare questi dati e a restituirli a tutti i veneti e non solo, per cercare di comprendere quali potranno essere le traiettorie che il futuro del Veneto in qualche modo ci fa intravedere attraverso alcuni dati che commenteremo nella giornata di oggi, che sono dei dati ancora positivi, che dimostrano come il modello Veneto, che è un modello fatto di piccola e media impresa, è un modello che ha capacità di resilienza e di reattività, e quindi vedere che una regione come la nostra riesce a coniugare performance importanti dal punto di vista amministrativo. La Regione del Veneto, il Presidente Luca Zaia, anche nell'introduzione del documento di economia e finanza, all'inizio di quella che è la tradizionale maratona del bilancio, ha in qualche modo elencato tutta una serie di performance positive, che va dalla capacità di dare pagamenti nella pubblica amministrazione, i primi in Italia, a testimonianza dell'efficienza amministrativa, piuttosto che costantemente essere ai primi posti nella qualità dei servizi della sanità. E questo a testimonianza di una regione che cerca di correre parallelamente alla grande capacità imprenditoriale che la Regione del Veneto nella sua imprenditoria ha, attraverso tutta una serie di iniziative che ha avuto modo, così come nel 2008 e nel 2011, anche in questo momento di essere capace di sovraperformare quelli che sono alcuni indicatori che l'Italia ha, che sono positivi, ma che nel Veneto sono ancora più positivi. In questa edizione le analisi del rapporto statistico rispecchiano il perdurare dell'emergenza prima sanitaria e poi socio-economica prodotta dal Covid-19, oltre che naturalmente degli elementi di ripresa. Il tema cardine che accompagna il lavoro guarda avanti ed è quello delle prospettive. Il volume, redatto in un momento congiunturale di auspicata ripresa, intende fornire ai cittadini, alle imprese, agli amministratori, ai policy makers e agli studiosi delle chiavi di lettura per interpretare ed evidenziare le modalità con cui le principali matrici economiche e sociali del Veneto si stanno organizzando al fine di superare questi difficili mesi e riportare il territorio agli standard di crescita precedenti alla pandemia. Partendo dalle dinamiche vissute nell'ultimo periodo, si descrivono dapprima gli andamenti congiunturali di imprese, agricoltura, scambi commerciali, turismo, mercato del lavoro e mobilità. Inoltre il rapporto, attraverso due focus, in cammino verso la transizione verde e istruzione e competenze, pilastri dell'inclusione sociale, fornisce un quadro del posizionamento del Veneto riguardo a due tematiche centrali nel Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. La statistica pubblica è lo strumento col quale l'amministrazione regionale può disporre di informazioni indispensabili a pianificare, gestire e monitorare le politiche settoriali. L'attenzione riposta dall'amministrazione risiede anche nel garantire la produzione e la diffusione di tali informazioni a cittadini, imprese, famiglie, enti, associazioni, in breve a tutte le componenti della società, allo scopo non solo di rendere trasparenti i fenomeni collettivi e le scelte di policy, ma anche di supportare le scelte individuali.
Questo è tanto più vero in un momento come quello del 2021, caratterizzato e fortemente condizionato dall'emergenza pandemica, quindi di fenomeni non consueti e di amplificazione di fenomeni noti. In questo contesto, l'adozione della strategia regionale per lo sviluppo sostenibile, approvata dal Consiglio regionale nel luglio 2020 e che rappresenta il punto di riferimento delle politiche regionali e del Piano nazionale di ripresa e resilienza, che pur con aspetti critici legati al non coinvolgimento delle regioni ha fornito il percorso da seguire e ha indicato gli impatti da monitorare riguardo alle grandi scelte a livello strategico. Su questo credo che sia doveroso sottolineare che se il rapporto statistico in qualche modo fa una fotografia di quello che è successo e dà naturalmente alcune prospettive del prossimo futuro, è innegabile che in questo momento che vede la Regione del Veneto costituire tavoli di concertazione insieme con le categorie, insieme con gli enti locali per cercare di governare al meglio il processo di riuscire a intercettare tutte le possibilità che il Piano Nazionale per la Ripresa e la Resilienza dà a tutte le regioni. Dicevo che vedere ancora oggi un approccio che non tiene conto che alcuni progetti su area vasta devono necessariamente coinvolgere un ente sovracomunale e che ha una visione d'insieme come la Regione ci sorprende. Quindi speriamo che l'anno nuovo possa permetterci di far comprendere al Governo come regioni efficienti, e la Regione del Veneto è una regione efficiente e capace di utilizzare al meglio le risorse pubbliche, possa essere su alcune progettualità, ad esempio l'inclusione sociale piuttosto che l'innovazione digitale, che sono alcuni degli elementi cardine del Piano Nazionale per la Ripresa e la Resilienza, dicevo, non possa non tener conto di capacità amministrative per spendere bene e nei tempi previsti dal PNR le risorse che ci ha dato l'Europa. Nella Regione del Veneto il processo di programmazione assume un ruolo di assoluta centralità. La posizione di soggetto tra le istituzioni comunitarie e lo Stato da un lato e gli enti locali e le parti sociali dall'altro conferisce alla Regione un ruolo di governo e di coordinamento. La programmazione rappresenta uno degli strumenti più utili per dare ordine e razionalità ai progetti e alle elezioni dei soggetti pubblici, specialmente in un contesto nel quale la molteplicità degli obiettivi non è accompagnata dall'ampiezza delle risorse. Per questo è necessario che l'ordine e la razionalità dei progetti trovino nella verifica su dati statistici una loro terza dimensione, quella quantitativa, che permette a seconda delle situazioni la ricostruzione di un contesto precedente, l'analisi della congiuntura in essere e la proiezione nel futuro a medio-lungo termine. Le analisi statistiche risultano essenziali non solo per dare fondamento alle politiche di intervento, ma anche per verificare i punti di forza e di debolezza della realtà in esame. La valenza della statistica sta quindi nella capacità di mettere in evidenza le criticità di un sistema o di una parte di esso, consentendo diagnosi oggettive e suggerendo politiche coraggiose. Su questo vorrei sottolineare il percorso che stiamo facendo come Regione del Veneto, che proprio consci che alcuni processi devono essere costantemente monitorati, nell'agenda per la strategia del sviluppo sostenibile e poi nella sua connessione che ha col documento di economia e di finanza regionale che ogni anno la Regione approva, si è voluto inserire tutta una serie di indicatori che saranno arricchiti nel corso del futuro proprio per avere la capacità di monitorare quelle che sono le politiche che la Regione del Veneto ha attuato, leggi che ha approvato il Consiglio regionale, che poi vede la Giunta costantemente applicare e riuscire a comprendere che risultati hanno nel territorio. E credo che questo sia un buon metodo di restituzione del dato e delle reali conseguenze che alcune iniziative della Regione del Veneto fa. Quindi quella del monitoraggio e della costante capacità di mettere in evidenza sia un dato su base nazionale, che credo sia un passaggio interessante perché serve anche ad avere consapevolezza della forza e della capacità amministrativa del Veneto, perché delle volte vedere che gran parte degli indicatori nazionali vengono sovraperformati dal Veneto, credo che dovrebbe generare anche un sussulto di orgoglio da parte di tutti i veneti che vedono la loro regione capace di essere
ancora una volta locomotiva d'Italia dal punto di vista economico, ma anche grande capacità amministrativa. Dall'altra avere anche la consapevolezza che qualora dovessero emergere delle criticità c'è la necessità e la volontà di intervenire sia dal punto di vista normativo che dal punto di vista finanziario. Il rapporto statistico rappresenta uno degli strumenti che la Regione del Veneto realizza per governare il percorso, un lavoro di sintesi annuale che consente uno sguardo a lunga gittata sulle caratteristiche di tutte le componenti della società veneta. I due focus scelti, uno sulla transizione verde e l'altro su istruzione e competenze, pilastri dell'inclusione sociale, rappresentano una descrizione del Veneto su tematiche al centro delle principali strategie internazionali dell'Agenda 2030, al Green Deal europeo, ai regolamenti europei relativi al ciclo di programmazione 2021-2027, al Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Proprio per la sua utilità ai fini di governo, il volume è dotato di una serie di QR code che collegano i capitoli del rapporto ai documenti relativi alla programmazione regionale. Inoltre quest'anno c'è un'altra importante novità nella diffusione del rapporto statistico della Regione del Veneto. Nel segno dell'innovazione, quest'anno il rapporto viene proposto in una versione interattiva via web, più divulgativa e coinvolgente, a beneficio di una popolazione più partecipe e meglio informata. Sul sito internet dell'Ufficio di Statistica www.regione.veneto.it/web/statistica, come verrà di seguito illustrato dal responsabile del WOS Sistar, si possono visualizzare e scegliere le variabili e indicatori da esplorare in maniera semplice e guidata. Su questo devo dire, nel corso di quest'anno c'è da parte della Regione del Veneto nella sua interezza e naturalmente poi sviluppato in particolar modo dal settore dell'ICT che coordina tutta una serie di interventi, la creazione di tutta una serie di portali e di siti web che permettono in maniera sempre più semplice e completa la percezione e la conoscenza di dati della nostra regione. Credo che da questo punto di vista la trasparenza verso il cittadino, verso gli enti locali, verso un rapporto con le amministrazioni che gli permetta di avere tutti gli strumenti per decidere il meglio dei loro cittadini sia un buon servizio che la Regione del Veneto fa. Analogamente alle altre elaborazioni statistiche reperibili sul sito, il rapporto diventa quindi un veicolo di più semplice comprensione del presente, a beneficio di coloro che sono chiamati ad immaginare e interpretare la realtà in evoluzione. Vi invito pertanto a visitare il sito della statistica, ricco di dati e analisi su vari argomenti di facile fruizione e in continuo aggiornamento, e anche di scriverci se qualcosa non va, perché avremo sicuramente modo di integrarlo e di andare incontro a quelle che potrebbero essere delle necessità o delle mancanze che attualmente c'è all'interno del sito. E quindi nell'auspicio che i dati e le analisi contenuti in questo studio possano contribuire a fornire uno sguardo imparziale della nostra regione, ma credo che da quello che ne emergerà anche sufficientemente uno sguardo orgoglioso di essere veneti. Auguro a tutti un buon proseguimento dei lavori e passo la parola, credo, al dottor Gasparin che insomma, di questa programmazione, di quello che è successo nel corso degli ultimi anni, ne è grande costruttore. Grazie a tutti. Grazie Assessore, buongiorno a tutti. Questo è un appuntamento che si rinnova, come ha accennato prima l'Assessore Calzavara, è il 18° anno che viene illustrato il rapporto statistico. È un'occasione che prevede anche un'attività di divulgazione dei dati, vedo qui dalla nota che mi è stata trasmessa dalla struttura, che prevede coinvolti oggi come uditori 5.300 tra enti, associazioni, soggetti pubblici e privati, tutto è tradotto in termini di informazione all'interno del sito della statistica, quindi è uno strumento che ti dà una chiave di lettura delle dinamiche che hanno caratterizzato sotto il profilo economico, sociale, in un periodo complesso come quello che abbiamo vissuto negli ultimi 2 anni, e dà anche un elemento di lettura e di supporto alla grande programmazione regionale che viene indirizzata da alcuni atti strategici, il PNR, il DEF, come ho accennato prima, sono tutti elementi che riescono attraverso la lettura di questi dati ad essere performanti, una logica di sostegno da parte anche della Regione con le politiche regionali nei vari settori, sostegno al settore economico con una chiara indicazione delle scelte che dovranno essere fatte in ragione appunto di questi
di questi dati. Il mio compito è quello di illustrare alcuni dati avvalendo del supporto di alcune slide. La slide 2, dobbiamo andare in abbinamento, immagino che sia esattamente quella riprodotta alle mie spalle, fa riferimento alla congiuntura e i segnali di speranza. Alla luce poi delle indicazioni del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza viene fornito un quadro della situazione socio-economica attraverso le principali variabili economiche, i punti di forza che hanno sempre fatto da volano nei cicli economici più critici, ossia imprese, interscambio commerciale e turismo, e infine attraverso l'esame del mercato del lavoro. Con la slide 3 andiamo a rappresentare la crescita globale che è ripartita. Il sistema economico internazionale nel 2020 è stato sottoposto a uno shock di intensità superiore alle altre crisi della storia recente e delle economie avanzate, ma è in atto la ripresa. Il Fondo Monetario Internazionale stima una recessione globale nel 2020. Per il 2021 il quadro economico internazionale mostra segnali concreti di ripresa, anche se le dinamiche sono eterogenee tra paesi. Il Fondo Monetario Internazionale prevede una crescita per l'economia mondiale tra i paesi del 5,9% nel 2021 e del 4,9% nel 2022. Sono tutt'oggi presenti rischi legati a possibili sviluppi della pandemia, ma l'avanzamento nelle campagne vaccinali, il recupero dei livelli produttivi e dei consumi e la ripartenza della domanda internazionale stanno alla base della ripresa del 2021. L'economia europea è una delle più colpite dalla pandemia, ma il recupero sarà accompagnato dall'attuazione dei piani nazionali di ripresa e resilienza nell'ambito del programma Next Generation EU. Complessivamente l'Europa dovrebbe crescere del 5% nel 2021 e rafforzarsi anche nel 2022. In Italia i dati e gli indicatori congiunturali ci trasmettono un cauto ottimismo. Il clima di fiducia di famiglie e imprese è tornato a livelli pre-crisi, la produzione nelle costruzioni e quella industriale hanno superato le aspettative, il commercio internazionale si sta ulteriormente sviluppando in base ai dati dei primi 3 trimestri del 2021. L'incremento acquisito del PIL italiano per il 2021 è pari al 6,2%. In questo contesto il Veneto mostra una capacità di recupero forte. Nelle previsioni del 2021 si stima una crescita del prodotto interno lordo di intensità superiore a quella nazionale, ovvero pari al 6,6% rispetto al 20, con tutti i principali settori in ripresa. Con la slide 4 andiamo a rappresentare i principali aggregati economici in Veneto. Nel 20 a trascinare la caduta del PIL è stata soprattutto la domanda interna, mentre la domanda estera e la variazione delle scorte hanno fornito un contributo negativo limitato. Dal lato della domanda interna, il Veneto mostra nelle previsioni per il 2021 una crescita sia degli investimenti, più 16,2%, che dei consumi delle famiglie, più 5%. La ripresa in Veneto è ben sostenuta anche dalle esportazioni, come vedremo nelle prossime slide. Il PNRR entra nel merito mirando a rispondere alle conseguenze economiche e sociali della crisi pandemica attraverso strategie che migliorino la produttività, la competitività e la stabilità macroeconomica. Con la slide 5 andiamo a esaminare le imprese nel 2020 e gli effetti dell'emergenza. In chiusura del 2020 le dinamiche di demografia d'impresa sembrano mostrare un'estrema cautela davanti all'incertezza sulla durata della pandemia e sugli effetti delle politiche in supporto alle imprese. Le imprese attive venete iscritte al registro delle imprese delle Camere di Commercio fino al 2020 sono 427.517, piuttosto stabili, meno 0,6% rispetto a fine 2019. Le contrazioni più accentuate si osservano nel comparto commerciale,
manifatturiero, trasporti, logistica. In controtendenza positiva risultano invece il settore dei servizi alle imprese, le attività finanziarie e assicurative e il settore immobiliare. La pandemia e le misure di contenimento che si sono susseguite nell'ultimo anno hanno dato un forte impulso alla trasformazione digitale, importante leva per la competitività del tessuto imprenditoriale, in linea con quanto indicato nella missione 1, componente 2 del PNRR, che ha l'obiettivo di consolidare la competitività del sistema produttivo, rafforzandone il tasso di digitalizzazione, innovazione e internalizzazione. Il Veneto nel 2020, la quasi totalità delle imprese ha accesso a Internet e le opportunità fornite dalla rete web sono ormai diventate fattori chiave per il successo dell'azienda. Nel 2020 l'81,2% delle imprese venete con almeno 10 addetti dispone di un sito web e il 15,5% delle imprese effettua vendite online. Una repentina espansione si è verificata anche in relazione alle tecnologie di conservazione e condivisione dei dati. La richiesta di tale tipologia di servizi digitali in Veneto è più che raddoppiata con la pandemia, passando da una quota del 24,6% nel 2018 al 55,3% nel 2020. Nella slide 6 andiamo a evidenziare le esportazioni a sostegno dell'economia veneta, mantenere un elevato grado di apertura internazionale del sistema economico, come indicato nella prima missione del PNRR nazionale, è fondamentale per stimolare le imprese a introdurre innovazioni tecnologiche e organizzative, essenziali per affrontare la competitività dei mercati internazionali. Per quanto riguarda l'andamento delle vendite estere realizzate nel 2020, gli effetti della pandemia da Covid-19 si fanno sentire anche sulla domanda internazionale di beni e prodotti in Veneto, ma sono meno gravi di quanto stimato nei mesi centrali del 2020. Dopo un decennio in cui il trend è stato di crescita, nel 2020 le esportazioni regionali, il cui valore è pari a 60,2 miliardi di euro, calano del 7,6% su base annua. Segnali incoraggianti per una ripresa delle vendite estere arrivano dalle stime sull'interscambio commerciale relative al periodo gennaio-settembre del 2021. Nei primi 9 mesi dell'anno il valore delle esportazioni venete di beni risulta in crescita di quasi 19 punti percentuali rispetto al dato registrato nello stesso periodo del 2020 e di 6 punti percentuali se confrontato coi primi 9 mesi del 2019. Nella slide 7 i principali settori economici dell'export veneto. A trainare l'export veneto sono i settori delle produzioni di metallo, dei beni di comparto moda e del comparto dell'occhialeria, che nei primi 9 mesi dell'anno registrano un incremento delle vendite estere pari al 42,3%. La meccanica strumentale è riuscita a mantenere un vantaggio competitivo che le ha permesso di confermare la prima posizione tra le produzioni venete più vendute all'estero. L'export del comparto cresce del 12,8% rispetto ai primi 9 mesi del 2020, accelerando le vendite soprattutto nei mercati europei e in quelli del Nord America. Analizzando la destinazione delle vendite venete oltre confine, si osserva come il principale bacino di riferimento risulti anche nei primi 9 mesi del 2021 l'UE, verso cui è diretto il 57,6% dell'export regionale. Le esportazioni venete crescono grazie ai tradizionali mercati europei e nordamericani. L'81,4% del contributo alla crescita delle esportazioni regionali deriva dalle vendite realizzate in questi mercati. Il trend positivo riguarda anche i mercati dell'Asia orientale, che però non riescono ancora a recuperare i valori registrati nei primi 9 mesi del 2019.
Un punto molto importante che abbiamo potuto rilevare nel corso del 2021 è il risveglio del turismo in Veneto. Dopo un 2019 con cifre record per il turismo veneto e un 2020 pietrificato dalla pandemia, finalmente durante l'estate del 2021 si è iniziato a registrare flussi turistici che reggono il confronto con lo stesso periodo pre-pandemia. Gli italiani continuano a aumentare il passaggio alla zona bianca di giugno, assieme alla ripresa di voli USA-Venezia di luglio, rappresentano un invito anche per gli stranieri. Nel mese di settembre si superano, seppur leggermente, le presenze di settembre 2019. In sintesi, le presenze complessive dei primi 10 mesi del 21 aumentano del 51,6% rispetto allo stesso periodo del 2020, anche se non toccano ancora le importanti cifre che si registravano prima della pandemia, meno 28,9%. Quindi l'estate porta una netta ripresa. Il prolungamento della stagione e il desiderio di stare all'aria aperta hanno giocato un ruolo fondamentale. In montagna l'estate 21 torna alle cifre che si registravano nel 2019. Al mare, al lago e alle terme i flussi sono in crescita, ma differiscono da quelli pre-pandemia di circa il 10%. Le città mostrano le contrazioni maggiori per la mancanza degli stranieri, che costituiscono la maggior parte della clientela. Nel complesso, in tutto il 2021, si nota comunque il ritorno in Veneto di tedeschi, austriaci, olandesi, svizzeri, diminuiti rispetto ai record 2019 solo del 10-18%. I turisti italiani sfruttano appieno le occasioni proposte dal territorio veneto, tanto da risultare in forte crescita anche rispetto al 2019. Dopo il freno occupazionale della pandemia nel 2020, dobbiamo rappresentare che prima del ciclone Covid il mercato del lavoro nella nostra regione registrava ottime performance, occupazione in crescita, disoccupazione in calo, uno scenario che lasciava intravedere un consolidamento della ripresa in atto dopo la crisi economica iniziata nel 2008. Nel 2020 la pandemia frena la crescita occupazionale, calano gli occupati, aumentano i disoccupati e gli inattivi, principalmente colpiti donne e giovani. In Veneto la disoccupazione sale al 7,5% fra le donne ed è pari al 21,9% fra i giovani. La situazione lavorativa in Veneto è comunque decisamente migliore di quella della media nazionale, nonostante la flessione registrata nel 2020. Il tasso di occupazione in Veneto mantiene un valore poco distante dai dati pre-crisi economica, nel 2020 era del 65,9%, mentre il tasso di disoccupazione è fra i valori più bassi in Italia, il 5,8%. Inoltre il livello della disoccupazione giovanile, anche questo tra i valori più bassi nella graduatoria regionale, è molto distante dal valore toccato all'apice della crisi economica nel 2014. Il lavoro è chiaramente un aspetto fondamentale anche all'interno del PNRR. Una priorità è di aumentare il tasso di occupazione facilitando le transizioni lavorative e dotando le persone di formazione adeguata. I giovani poi rimangono un target primario, si punta a ridurre la disoccupazione giovanile. I segnali di ripresa del mercato del lavoro. Nel 2021 le aziende venete tornano ad assumere. Dal secondo trimestre del 2021 si iniziano a intravedere segnali positivi di ripresa, secondo i dati pubblicati da Veneto Lavoro, che fornisce periodicamente le quantificazioni dell'impatto della pandemia sulla dinamica del lavoro nelle aziende private in Veneto. A partire da giugno 2021 le assunzioni relativamente ai contratti a tempo indeterminato e determinato e apprendistato tornano ai livelli registrati nel 2019. Particolarmente positivo è il terzo trimestre, in quanto nei mesi estivi si conta il 4% in più delle assunzioni registrate nello stesso periodo del 2019 e il 13% in più rispetto al 2020.
Il gap con i livelli pre-pandemia si sta quindi riducendo. Migliore la ripresa in alcuni settori. Nei primi 9 mesi del 2021 il turismo segna più 23% di assunzioni rispetto ai primi 9 mesi del 2020, mentre l'industria più 25%. Diminuisce anche la richiesta di cassa integrazione. Da gennaio a settembre 2021 sono state richieste meno della metà delle ore concesse nello stesso periodo dell'anno precedente. Chiusura quindi. Emerge che siamo di fronte a un Veneto in ripresa, con tante potenzialità da sviluppare. In questo contesto l'amministrazione regionale si avvale di questa analisi per esercitare scientemente il suo ruolo, la sua posizione di soggetto tra le istituzioni comunitarie e lo Stato da un lato e dagli enti locali e le parti sociali dall'altro. Le permette un ruolo di governo e di coordinamento in un momento storico. Faccio riferimento in particolare a 2 strumenti strategici fondamentali: l'utilizzo delle risorse del PNRR e il nuovo ciclo della programmazione comunitaria 2021 e 2027. 2 strumenti fondamentali per il rilancio strutturale della nostra economia, condizione necessaria per una maggiore coesione sociale e politiche di inclusione. Infatti un tessuto produttivo sano, abbinato a un lavoro di qualità, permetteranno di rafforzare i fondamentali della nostra società in un'ottica di sostenibilità economica, sociale e ambientale. Temi questi indicati in maniera puntuale e concreta nella strategia regionale per lo sviluppo sostenibile approvata a luglio 2020 dal Consiglio regionale e che rappresenta un punto di riferimento delle policy regionali. Questo tema, il tema in particolare della programmazione caratterizzata dal PNR, impegna la Giunta e l'assessore Calzavari in maniera importante e determina una prospettiva in termini di approccio e di metodo di lavoro che ha generato poi anche un luogo del confronto con il tessuto economico, con le categorie economiche, e fa riferimento a quel tavolo di partenariato che è fortemente voluto da Francesco Calzavara e che entrerà strutturalmente in funzione da gennaio con appuntamenti periodici finalizzati a raccogliere elementi di programmazione e progettazione andando incontro a quelle che sono le aspettative del territorio, traducendoli in politica di sostegno da parte della Regione al tessuto economico, alle rappresentanze economiche e sociali del nostro territorio per garantire una prospettiva consolidata di ripresa a tutti gli ambiti di competenza della Regione Veneto, ripeto, in una logica compartecipata e di un confronto costante. Grazie per l'attenzione. Grazie al dottor Maurizio Gasparin. Il rapporto statistico 2021 è un rapporto, troverete online, ricco di dati, di informazioni, ovviamente a disposizione di tutti. Potete vedere come è stato contestualizzato in una maniera importante rispetto a quelli che sono i riferimenti di carattere programmatorio che caratterizzano questo periodo. Ma ovviamente è un rapporto che, come dire, stimola la riflessione e le decisioni da parte di tutti i soggetti, siano essi organizzati, ma anche per i comportamenti dei singoli cittadini. Noi ci auguriamo che questo strumento possa favorire in un'ottica, come ha detto il segretario generale, di sostenibilità. È anche un rapporto statistico che è stato costruito grazie all'apporto di Banca Italia, di Veneto Agricoltura, di ARPAV, di Veneto Lavoro, che ringrazio in maniera importante e significativa, oltre che dalle strutture regionali, in primis la unità organizzativa statistica che ogni anno mette a disposizione di tutti il rapporto statistico. Dopo la mia presentazione e quella del direttore della unità organizzativa Sistar, dottor Francesco Alberti, ci sarà un momento poi di approfondimento e su questo permettetemi di ringraziare in maniera particolare la professoressa Monica Biglio, che è qui presente con noi, professore ordinario di econometria dell'Università Ca' Foscari di Venezia, il dottor Manlio Calzaroni, responsabile dell'area ricerca dell'Associazione Nazionale e dell'Alleanza Italiana per lo Sviluppo Sostenibile e già dirigente generale dell'Istat, e dell'ambasciatore Grammenos Mastroieni,
vice segretario aggiunto dell'Unione per il Mediterraneo e osservatore ONU nei negoziati internazionali su clima, biodiversità, acqua ed oceani, che è collegato con noi in videoconferenza da Barcellona, mentre il dottor Calzaroni è collegato con noi da Roma. A me il compito quindi di rappresentare velocemente i due focus che caratterizzano questo rapporto statistico. In particolare faccio riferimento alla transizione verde e all'istruzione, competenze, pilastro dell'inclusione. Preliminarmente sottolineo che molti indicatori del rapporto statistico sono collegati agli scenari e agli obiettivi dei grandi ambiti programmatori che in questo momento stiamo vivendo. Citato prima in maniera importante più volte dall'assessore e dal segretario generale il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, ma anche sono informazioni collegate agli obiettivi del Green Deal europeo, ai goal dell'Agenda ONU 2030 sulla sostenibilità e anche ai goal e agli indicatori della strategia regionale per lo sviluppo sostenibile, proprio in un'ottica di calare a terra, come si suol dire, quindi di contestualizzare in maniera importante il rapporto statistico per il 2021. Transizione verde è un tema, sapete, uno dei grandi temi del PNRR, insieme alla digitalizzazione e alla riduzione dei divari, rappresentando che con transizione verde si intende la trasformazione da un sistema produttivo intensivo e non sostenibile dal punto di vista dell'impiego delle risorse a un modello che invece ha nella sostenibilità il proprio punto di forza. Ecco, il termine sostenibilità significa traguardare la generazione presente, significa guardare e approcciare il lungo periodo e, come ricordava prima il segretario generale, lo sviluppo sostenibile, il tema della sostenibilità è declinato in termini di sostenibilità economica, sociale ed ambientale. Ecco, la transizione verde proprio si focalizza sul tema della sostenibilità dal punto di vista dell'utilizzo delle risorse. E vedete che è collegato proprio in maniera importante alla missione 2, al Green Deal europeo e alcuni goal dell'Agenda 2030, oltre che alla macro area 5 della strategia regionale per lo sviluppo sostenibile. Veniamo a qualche dato. Il primo è rappresentato dall'andamento della temperatura media annua. Vedete, abbiamo in questa slide voluto rappresentare come l'accordo di Parigi 2015, ma anche l'Agenda 2030 dell'ONU, indicano in una riduzione importante della temperatura media annua uno dei motivi, uno degli elementi fondamentali appunto per contrastare i cambiamenti climatici. Ecco, in Veneto segnaliamo solo che l'aumento medio di temperatura ogni 10 anni è stato dello 0,55, quindi una situazione più positiva rispetto a un target complessivo da raggiungere, che appunto è il contenimento all'interno di 1,5 gradi. Un altro dato importante è dato dalle emissioni di gas climalteranti, che nel periodo del 1990 al 2015, ovviamente noi dobbiamo ragionare in termini di lungo periodo / lunghissimo periodo per capire l'andamento di questi valori, il Veneto registra una contrazione del 25% a fronte di una contrazione dell'Italia abbastanza simile del 23,2%, ma dobbiamo ricordare che al 2050 il target finale è la neutralità climatica, quindi sicuramente un percorso ancora importante da compiere, ma che dà comunque dei segnali di speranza e di cammino verso il raggiungimento di questo obiettivo. Sotto il profilo della gestione e quindi anche della gestione efficiente e sostenibile dei rifiuti, il PNRR pone un importante target, 65% al 2025, e il piano regionale dei rifiuti pone l'asticella ancora più alta, prevedendo un raggiungimento di un 84% al 2030 per quanto riguarda il Veneto. Dove siamo messi? Siamo al 74,7%. Quindi anche qui un percorso da fare, però se uno guardasse al dato medio nazionale siamo già ad un livello superiore, essendo l'Italia posizionata al 61,4%.
Un altro elemento importante di valutazione è l'indice di recupero, cioè la materia reimmessa nel ciclo produttivo, laddove il target al 2030 del Green Deal europeo è posto al 70%, il Veneto si colloca al 68%. Un altro aspetto importante per quanto riguarda la transizione verde o l'evoluzione verde è l'avanzamento dell'economia circolare in termini quindi di peso all'interno dell'economia. Vedete che il consumo di materiale interno pro capite, quindi quello che viene sostanzialmente riconsumato e non riutilizzato, vede comunque il Veneto in una posizione migliore rispetto a quello dell'Italia, e anche un peso in termini di quota del PIL e di totale addetti superiore rispetto sia all'Italia e direi in maniera significativa, sottolineo, anche rispetto all'Unione Europea, laddove il Veneto ha un PIL che pesa l'1,2% a fronte di un dato comunitario dell'1% e un totale degli addetti del 2,8% a fronte di un dato europeo dell'1,7%. Il segretario si è già soffermato sul tema del turismo sostenibile in termini di una delocalizzazione, cioè di un utilizzo, come dire, di una valorizzazione di tutto il territorio disponibile, quindi in termini quantitativi, ma anche una destagionalizzazione, quindi l'utilizzo di periodi sempre più lunghi da parte dei turisti. Vedete che la percentuale delle presenze sul totale veneto nei parchi naturali è del 10%, nelle aree UNESCO del Colline Prosecco siamo all'1%, e comunque il tema è quello di un rilancio del turismo che ovviamente fa della promozione della cultura un binomio inscindibile. Passiamo poi alla seconda parte del rapporto statistico, riguardante l'istruzione e le competenze, che sono pilastri dell'inclusione sociale. Siamo convinti che ovviamente solamente con un grande capitale umano si possano ridurre quelli che sono i gap in termini di inclusione sociale. Questo è il punto fondamentale. Se non c'è l'uomo davanti, se non c'è l'uomo al centro dell'attenzione dei policy makers, ma da parte anche di tutti, a cominciare dalle famiglie, se non c'è l'educazione e l'acquisizione di competenze, vengono meno quelle che sono le possibilità di una progressione sociale, quindi un inserimento nella società a pieno titolo e in piena dignità. Istruzione quindi quale caposaldo per poter gettare basi solide per il futuro del Paese, dagli asili nido all'università. Questo è collegato con la missione 4 del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, ma anche con l'Agenda 2030 e con la macroarea 3 della Strategia regionale per lo sviluppo sostenibile. Importante è la rappresentazione della situazione riguardante i posti autorizzati nei servizi alla prima infanzia per 100 bambini di 0-2 anni per regione. Vedete che il Veneto si colloca con un indicatore, un indice pari al 30,6, superiore a quella dell'Italia. Il target però del PNRR è quello di arrivare al 33%. Come anche in percentuale di iscritti alla scuola primaria a tempo pieno per regione, vedete il Veneto è leggermente superiore al dato dell'Italia, ma il PNR dice di aumentare assolutamente l'offerta del tempo pieno, perché questo è collegato non solo al tema dell'educazione del bambino, nei primi anni di età questo è evidentemente fondamentale, ma è anche l'altro pezzo di ragionamento al fine di favorire una maggiore partecipazione nel mercato del lavoro da parte di chi è, marginalizzato, potenzialmente marginalizzato. Ecco, quindi i dati dicono che sotto questo aspetto sono ovviamente storicamente le donne quelle che poi nelle scelte quotidiane si dedicano maggiormente alle cura della famiglia. Certo che potenziare l'offerta proprio dell'istruzione nei primi anni di vita significa dare una possibilità importante per un riequilibrio delle percentuali di partecipazione e quindi dei tassi di occupazione nel mercato del lavoro delle donne rispetto agli uomini, anche con una riduzione del tasso di disoccupazione. Dall'asilo nido fino all'università, qui abbiamo la professoressa Biglio che ci può insegnare in merito. Vedete che i laureati, il target individuato dal PNRR è del 40%. Ecco, l'Italia è il 27%, l'Europa è già oltre il 40%, il Veneto è il 30%, quindi una percentuale superiore rispetto a quella italiana, ma comunque
il dato rileva un gap rispetto al target previsto dal Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Come pure gli iscritti dell'ITS vengono dati dei dati importanti che, ancorché assoluti, quindi non relativizzati rispetto alla popolazione target o alla popolazione in generale, comunque parlano da soli, cioè gli ITS in Italia sono 20.000, vedete, in Germania 800.000 o in Francia 600.000, a testimonianza di un modello di educazione ed acquisizione di competenze che evidentemente vede l'Italia e anche il Veneto in una situazione che deve essere colmata. Anche altro aspetto importante per colmare i gap di genere, ampliare le competenze, è lo sviluppo e come dire, le scelte che fanno i nostri ragazzi verso le materie tecnico-scientifiche, verso le materie STEM. Anche qui importante il target della strategia nazionale per la parità di genere, che pone al 35% l'indicatore, il numero da raggiungere, il target da raggiungere entro il 2026, il Veneto è al 26%, l'Italia è al 27%, anche qui un gap sicuramente da colmare. Ultimi aspetti, le persone che possiedono competenze digitali elevate, l'Europa è a un livello del 33%, vedete che l'Italia e il Veneto se la giocano in maniera abbastanza simile, anche qui siamo a circa un terzo in meno rispetto alla percentuale del 33%. Occorre quindi recuperare il potenziale delle nuove generazioni riducendo l'abbandono scolastico, e su questo il Veneto performa meglio dell'Italia, 10,5 contro il 13,1, anche se non ha ancora pienamente raggiunto il target stabilito dallo spazio europeo dell'istruzione al 2030, e cioè il 9%, almeno il 9%, e la quota percentuale di giovani net, che quindi sono quelli che non sono né inseriti nel mondo del lavoro né cercano né sono inseriti in percorsi di formazione o di studio, il target al 2030 è il 9%, il Veneto è il 14,7%, l'Italia è 23,3%. Questo della quota di net è il dato forse più importante e significativo di una situazione di disagio complessivo, perché sono persone che non studiano, sono persone che non lottano a cercare un lavoro, sono persone che quindi si sono adagiate, sono scoraggiate. Ecco, il tema della fiducia del futuro evidentemente è un aspetto da considerare. Quindi, andando in conclusione con l'ultima slide, per una maggiore soddisfazione della vita, vedete, abbiamo messo altri dati, il tasso di occupazione femminile vede il Veneto al 56,5 con un dato europeo medio che è oltre del 62%, l'abbandono scolastico è al 10,5, come detto prima dobbiamo raggiungere il target almeno europeo, il tasso di disoccupazione giovanile è superiore a quello dell'Unione Europea. Ecco, quindi tanti dati, tanti stimoli di riflessione che il rapporto statistico ha cercato di rappresentare. Io darei adesso la parola... Posso solo, perché io devo tornare a Palazzo Balbi, volevo solo salutare, scusami se ho questo impegno concomitante a Palazzo Balbi. Volevo ringraziare la struttura che si è adoperata in questo importante lavoro con un appuntamento rinnovato negli ultimi 18 anni, quindi il dottor Perloso, il dottor Alberti, la dottoressa Pesce, tutti i colleghi che hanno lavorato. È un punto di riferimento, come ho detto prima, un elemento qualificante per la programmazione regionale, in una logica compartecipata di confronto che andremo a rappresentare anche con una serie di scelte che la Giunta regionale ha fatto e che saranno tradotte, come ho accennato prima, anche in questo tavolo di confronto che sarà avviato da gennaio. Grazie a tutti e buon lavoro per lavoro. Grazie al dottor Gasparin, buon lavoro anche a lui. Do la parola al dottor Francesco Alberti, che è direttore della unità organizzativa SISTAR della Regione del Veneto, che spiegherà come leggere il rapporto statistico in maniera interattiva. Prego Francesco, grazie. Allora, buongiorno a tutti, anch'io ringrazio i presenti e chi ci sta guardando in diretta streaming. Allora, io parto da un presupposto, ovviamente i dati statistici ufficiali rappresentano un patrimonio della collettività. Qual è la missione allora di un ufficio di statistica? Quella di promuovere, diffondere, divulgare la conoscenza della realtà socio-economica del Veneto, comparandola col contesto sia nazionale che europeo che globale quando è possibile.
In quest'ottica, oggi è il giorno di presentazione del nostro 18° rapporto, insomma, e durante l'anno ci siamo interrogati come potevamo a diffondere, a divulgare e informare in maniera più, come direi, smart, ecco, la collettività. Abbiamo pensato quindi durante l'anno di lavorare un nuovo progetto, un progetto innovativo che è stato sviluppato nel corso degli ultimi mesi. Quindi sostanzialmente, oltre al volume cartaceo che è in distribuzione e ricordo anche al documento integralmente in formato digitale che è possibile consultare all'interno del nostro portale di statistica dentro la home page, che troverete dentro la home page di Regione Veneto, abbiamo voluto creare un nuovo prodotto online che è basato sul concetto di grafica interattiva. Non è che abbiamo scoperto l'America, chiaramente, perché è uno strumento già diffuso da un po' di anni e utilizzato anche dai principali enti pubblici di ricerca, sia in Italia, vedi Istat, che a livello comunitario, Eurostat, l'USA, e anche dalle principali testate giornalistiche, quelle più significative. Per grafica interattiva, semplicizzo, è sostanzialmente un modo per presentare agli utenti che visitano una pagina web delle animazioni e delle personalizzazioni. Quindi è una maniera per contribuire a creare un'esperienza più immediata per chi desidera approfondire informazioni specifiche. Lo scopo è quello che vi ho detto prima: vorremmo raggiungere un numero sempre più grande di fruitori delle analisi contenute nel rapporto statistico. Anche attraverso questi strumenti che sono di fatto di facile utilizzo e di immediata comprensione. Vi ricordo che il rapporto interattivo è consultabile un po' da dovunque ognuno si trovi, insomma, perché se uno è a casa può usare il PC, se è altrove può usare lo smartphone o il tablet, e quindi si trasforma di fatto in un'esperienza divulgativa più interessante per tutti. Della congiuntura macroeconomica è stato parlato diffusamente, dei 2 focus previsti quest'anno, proposti quest'anno, quindi la transizione verde, l'istruzione finalizzata all'inclusione sociale, è stato altrettanto parlato diffusamente. Io adesso passerei a farvi vedere direttamente il nostro rapporto statistico interattivo. Allora, nel portale di statistica di Regione Veneto vedete che è stato pubblicato il rapporto digitale integrale con visualizza, entrerete nei capitoli e potrete consultarli, scaricarli. Avete anche una versione, oltre che in PDF, in Excel, dove potete tirarvi giù tutti i dati che sono stati utilizzati per la predisposizione del rapporto completo in formato digitale. Subito sotto vedete il rapporto statistico interattivo, la novità di cui vi parlavo quest'anno. Scusa, dove sono finito? Un attimo solo che adesso lo mettiamo in... Eccolo qua. Questo è la home page del rapporto statistico interattivo. Vedete che è formato di 3 sezioni. La prima, la più corposa, la più grossa senz'altro, è quella legata alla congiuntura, la congiuntura macroeconomica. Dopo abbiamo i 2 focus tematici, le 2 dashboard che abbiamo citato prima, transizione verde e istruzione pilastro dell'inclusione. Io partirei immediatamente dalla congiuntura macro. Allora, i dati sono stati diffusi, spiegati in maniera esaustiva dai relatori che mi hanno preceduto, quindi vorrei limitarmi innanzitutto a dirvi cosa contiene questa sezione qui, che ripeto è corposa, e a spiegarvi come leggerla in maniera abbastanza semplificata. Qui dentro abbiamo tante cose: l'andamento del PIL, il valore aggiunto sui settori economici, i comparti, i driver principali di punta del Veneto, che sono poi sostanzialmente le imprese, l'export e il turismo, e poi parliamo anche di mercato del lavoro.
Ora, come va letto questa serie di grafici? Allora, convenzionalmente si è deciso di individuare il Veneto con il colore azzurro, primo dei due grafici, e l'Italia con il colore verde, quindi tutto quello che troverete adesso, anche nei seguenti grafici, sarà contraddistinto dal blu per il Veneto, dal verde per l'Italia. Per quanto riguarda, vi faccio solo un attimo vedere, tutto quello che non è né Veneto né Italia, in questo caso è un quadro mondiale, però potrebbe essere un quadro a livello regionale oppure a livello europeo, paesi UE. È di colore arancione. Interessante il menu a tendina che ci fa vedere come possiamo modificare la variazione percentuale del PIL, per esempio, andando a cliccare su un anno particolare. Tenete presente che quello che vedete nell'ambito tratteggiato è relativo alle previsioni che sono state predisposte, perché i dati Istat non arrivano sempre in tempo reale, quindi alle volte dobbiamo ricorrere a delle previsioni di agenzie specializzate. Naturalmente qui stiamo parlando nella fattispecie per esempio del 21 e del 22. Ecco, questo è un quadro sempre PIL che ci mostra l'economia nello scenario internazionale, anche qui quadriennio, parte dal 19, vedete come cambiano i numeri, anche qui in previsione sull'ultimo biennio 21 e 22, e sono riferiti a 4 ambiti: il mondo, quello globale, Stati Uniti, Cina, paesi dell'Unione Monetaria Europea. Ecco, questo a me piace molto, questo grafico qua, è l'andamento del PIL in variazione percentuale annua su una serie storica molto lunga, 2006-2022 previsioni ovviamente, e come vedete le curve vanno a evidenziare, qui ci sono dei tooltip, in qualsiasi punto voi vogliate posizionarvi potrete vedere, per esempio, vi dicevo prima arancione, quello che non è Veneto o Italia, quindi in questo caso area euro, Veneto e, prendo uno a caso, Italia. Vedete per l'anno 17 ad esempio la variazione percentuale dell'Italia è 1,7. Queste sono stime e previsioni per i prossimi 2 anni. Di interessante che cosa c'è qui? Abbiamo anche la possibilità di far confronti diretti con un qualsiasi paese dell'Unione Europea. Ho selezionato la Francia e mi viene fuori la serie storica della variazione del PIL per la Francia, così come per tutti gli altri volendo. Stesso ragionamento lo facciamo qua andando a analizzare il PIL pro capite o la variazione percentuale, a seconda, di Veneto, Italia e le singole regioni. Prendo per esempio, che ne so, la Lombardia ed ecco qua il quadro che ne risulta. Serie storica molto lunga anche qua perché stiamo parlando di una quindicina d'anni, insomma. Ecco, poi a seguire abbiamo altri grafici costruiti in modo in visualizzazione diversa. Consumi delle famiglie in Veneto e in Italia. Qui oltre agli consumi abbiamo anche gli investimenti fissi lordi. Ascisse anno di riferimento, ordinate valori percentuali, variazioni percentuali annue. Segue un quadro d'insieme sulle dinamiche del valore aggiunto nei principali settori economici, sia in Veneto, vedete, giro di qua e finisco in Italia, sempre con tooltip che ci danno le indicazioni puntuali anno per anno e le previsioni per il prossimo biennio. Qui i settori economici sono servizi, industria, costruzioni, agricoltura, poi abbiamo un aggregato sul totale. A seguire i 3 driver principali, i comparti di punta dell'economia veneta: imprese, export e presenze turistiche. Questi sono stati calcolati su un periodo quasi triennale, partendo dal primo semestre 19 e arrivando fino al primo semestre 2021. Come vedete i valori cambiano a seconda del periodo che prendo in considerazione. Qui abbiamo la variazione percentuale delle imprese, un focus specifico sulle imprese, e vediamo
i riferimenti, i confronti tra Veneto e Italia in funzione della tipologia di macrosettore, oserei dire meglio, di impresa. A scendere abbiamo preso un focus specifico sulla manifattura perché è uno dei settori di punta del Veneto per tipologia e voce. Vedete qua chimica, elettronica, alimentari, legno, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, qui ci siamo dedicati un po' all'export. Vediamo sempre per quota o variazione percentuale il rapporto, il confronto tra Veneto e Italia in una serie storica parecchio lunga, perché comincia dal 2007, comincia nel 2007 e finisce nel 2020. Ecco qui, quadro del turismo. Turismo che riparte dopo un anno veramente difficile, viene valorizzato attraverso questi grafici che prendono in considerazione i 5 comprensori principali, diciamo, città d'arte, lago, mare, montagna e terme, e considera le presenze dal punto di vista di arrivi e di presenze, scusate, di italiani, stranieri e totali, e vediamo, questo è il tipo di turista, qui il comparto può essere alberghiero, extraalberghiero e totale. Vedete che il tooltip ci aiuta, prendo per esempio gli arrivi di italiani nel comparto alberghiero, è un decennio, quindi partiamo nel 2011 e finiamo nel 2020. Vedete qui per esempio nell'anno 19 arrivi 2.566.000, eccetera. Collasso poi nell'anno successivo, ma per ovvi motivi. Vi segnalo comunque che dai dati, seppur provvisori, che abbiamo in mano, il turismo sta riprendendo molto bene quest'anno e c'è stata una ripresa veramente notevole. Ecco, mercato del lavoro, ultimo quadro, anche questo abbastanza corposo, che ci fa vedere i tassi di occupazione e di disoccupazione in Veneto e in Italia, sempre su una serie storica quadriennale, 17, 18, 19, 20. Vedete, se io cambio anno, cambia anche il valore, ovviamente disoccupazione, eccetera. Andamento, abbiamo concentrato l'attenzione, partendo dai grafici appena fatti vedere, sull'andamento per genere, quindi sempre confronto Veneto-Italia per femmine, maschi e per il totale. Interessante vedere che è possibile comparare anche una qualsiasi regione italiana. Prendo il Piemonte per esempio, vedete che la linea arancione evidenzierà il Piemonte e ci dà i riferimenti, il tasso annuale per tutto il periodo di riferimento. Qui abbiamo 12 anni di osservazione. Sì. Ecco qui la disoccupazione giovanile, una graduatoria molto molto lunga anche questa, parte dal 2008. Ovviamente più basso l'istogramma, più le situazioni vanno bene, sempre Veneto, Italia, altre regioni a confronto. E così via, insomma, ecco. Si conclude la parte congiunturale con le assunzioni nelle aziende private in Veneto, anche qui per tipologia di azienda, e ecco, piccolo segnale di speranza dopo un periodo veramente difficile, insomma nel 2020 qualcosa ritorna a crescere e quindi anche in questo senso siamo fiduciosi. Faccio un velocissimo punto di osservazione sulle due dashboard, sui due focus specifici. Sui dati sono già stati spiegati tutti dal collega che mi ha preceduto, quindi temperatura media in Veneto, eccetera. Emissioni di anidride carbonica, qui è possibile per esempio, mi interessa che focalizzate l'attenzione su alcuni punti, cioè è possibile andare a pescare il settore, che ne so, residenziale, vedete l'andamento dal 2005. Questo è molto bello, l'andamento della raccolta differenziata nei comuni. Allora, fatto 100 sulle ordinate, vediamo le tipologie di raccolta, multimateriale, piuttosto che vetrocarta, verde, eccetera. Qui vediamo gli anni di riferimenti. Interessante cosa, posso digitare anche, questo è il dato Veneto.
posso digitare anche un comune e avrò, vedete come cambia il grafico, il dato riferito a qualsiasi comune del territorio veneto. Azioni e imprese per la sostenibilità, PM10, consumo di materiale interno, consumi di fonti rinnovabili, gli ultimi tre confrontabili anche con le singole regioni. Non mi dilungo molto, ma vi faccio vedere in un minuto anche il settore istruzione. Qui abbiamo fatto un ragionamento che prende in considerazione il percorso di istruzione dalla nascita fino, direi, quasi all'università. Quindi 3 momenti posti nei nidi, come diceva il collega prima, però visualizzato in maniera molto simpatica. Questo, vedete, il grafichetto è il dato Veneto generale nel quinquennio 14-19. Se io allargo la mappa posso selezionare un qualsiasi comune del territorio nostro e vedere l'andamento dei posti negli asili nido. Posso digitarlo, qui è possibile addirittura individuare una provincia oltre che un comune nella sua interezza. Diffusione nel tempo pieno e del tempo normale nelle scuole in Veneto e in Italia, questa è riferita alla scuola primaria, quindi elementari. Per le superiori invece competenza confronto in Veneto e in Italia. Usando i test invalsi è possibile individuare i livelli, più alto è più le competenze sono avanzate, e metterle a confronto tra Veneto e Italia. Chiudo con gli ultimi 3 grafici. Il tasso di abbandono scolastico, anche questo per genere, maschi e femmine totale, per italiani e stranieri oppure totale, in Europa, Italia, Veneto e per singola regione. Il tasso di abbandono scolastico, dicevamo, i laureati tra i 30 e i 40 anni, il livello, vedete l'Europa, ma vedete che anche il Veneto non è messo male, la percentuale di NEET, coloro che non lavorano, non studiano, non fanno formazione professionale. Anche qui potete comparare tutto con singole regioni. Bene, io mi fermerei qui. Vorrei, prima di congedarmi, fare un piccolo ringraziamento a tutti i colleghi che in questi mesi hanno lavorato nel gruppo di lavoro della statistica, gli analisti, gli statistici, per realizzare questo prodotto. E visto che li vedo in studio, anche un ringraziamento va ai componenti del gruppo Sheldon Studio di Bolzano, che si sono occupati della parte informatica e anche comunicativa, sui consigli comunicativi nella realizzazione della nostra grafica interattiva. Grazie e arrivederci. Grazie al dottor Alberti, quindi un rapporto statistico, come potremmo dire, un po' tutto da scoprire, da analizzare in maniera dinamica, quindi i dati sono moltiplicati rispetto al testo. Finita questa prima parte, iniziamo la seconda, quella di una illustrazione, di un approfondimento, di commenti da parte dei tre discussant che ho prima presentato. Partirei con la professoressa Monica Biglio, ringraziandola ancora della sua partecipazione. Grazie professoressa. Allora, innanzitutto buongiorno e grazie per l'invito. Mi congratulo anche, sarà che io di dati mi occupo regolarmente, quindi vedere il lavoro ben fatto anche per quanto riguarda il rapporto e la possibilità di averlo, come dire, anche fruibile in maniera, come dire, completa e con approfondimenti, oltre al fatto della disponibilità di maggiori dati e di visualizzazione di questi dati in modo diverso, ovviamente, aiuta molto anche l'utilizzo corretto di questi dati. I temi affrontati oggi sono, come dire, una descrizione a tutto tondo di quello che è il potenziale della Regione Veneto. Io mi sono permessa di fare un approfondimento sulla parte, diciamo, congiunturale, anche sul fatto che oramai sono 2 anni di Covid e gli impatti non sono ovviamente un dettaglio. Lascerò poi ai colleghi che intervengono dopo di me affrontare i temi della sostenibilità e dell'istruzione. Pur occupandomi di istruzione, ho lasciato il passo, diciamo, su questi temi. Allora, vediamo di riuscire. Oh, perfetto, adesso sono andata oltre, c'è un ritardo benissimo. Allora, qui riprendo una visione di insieme. Questo è il prodotto interno lordo a livello trimestrale, per quanto riguarda il Veneto è annuale,
che riguarda i maggiori paesi europei, con un'attenzione, ovviamente collocando anche il Veneto all'interno di questa dinamica. Il Veneto si era sempre mosso al di sopra di quella che è la media sicuramente italiana, si era sempre mosso bene. Ovviamente il crollo del 2020 di una certa entità, la ripresa è in corso, diciamo, c'è un rimbalzo sicuramente, lo vedete chiaramente nel secondo trimestre del 2021. Il terzo trimestre sembra piccolo rispetto al secondo trimestre, però confrontatemelo per favore con gli anni precedenti, quindi è comunque significativo anche il terzo trimestre. Ovviamente ora ci sono una serie di temi e alcuni di questi sono quelli che vorrei affrontare per valutare anche le prospettive comunque di chiusura del 2021 e il 2022. Il Veneto si muove bene, se lo vediamo all'interno come produzione industriale, allora qui il grafico è sempre trimestrale, la fonte è leggermente diversa, però guardiamo le variazioni percentuali. Quello che vedete in verde, spero si veda, la linea continua è l'Italia, la linea tratteggiata verde è il Veneto. Quello che è importante vedere è che nell'arco del secondo semestre del 2020 e tutto il 2021 l'Italia si muove al di sopra di quelle che sono le dinamiche europee e il Veneto è sopra l'Italia, quindi tra virgolette in quel grafico che vedete il Veneto, la curva è più alta e scende anche meno, diciamo, nell'ultimo pezzo. Ripeto, guardate sempre l'ultima cifra che sembra un ridimensionamento importante, però va sempre confrontata con quello che c'era prima e non tanto con l'ultimo dato. La dinamica e la ripresa, uno dei modi di leggerla è sicuramente, pensando al Covid, quella legata alla mobilità. La mobilità in questo caso è un indice Google che rappresenta con dati giornalieri la mobilità in Italia e nel Veneto. Il Veneto è sempre quello tratteggiato, la linea blu è verso gli alimentari e le farmacie, quindi diciamo i movimenti necessari, mentre la linea verde riguarda il commercio al dettaglio e le attività ricreative. Allora è interessante sicuramente vedere la ripresa. Quello che può essere un pochino più, come dire, può creare qualche preoccupazione è che ovviamente la dinamica è rimasta a livelli pre-Covid per quanto riguarda gli spostamenti, diciamo, necessari, si sta ridimensionando nell'ultimo mese e mezzo per quanto riguarda i movimenti verso le attività di commercio al dettaglio e di tipo ricreativo, quindi dimostrando, diciamo, preoccupazione in un qualche modo, quantomeno una riduzione della mobilità verso questo tipo di attività. È vero che il clima fiducia complessivamente è buono, per le imprese risulta stabile, per le famiglie risulta ridimensionato nel mese di novembre. Ovviamente prima abbiamo sentito raccontare bene, cioè il tema della ripresa del turismo, vedere combinato questa leggera flessione della fiducia per quanto riguarda le famiglie, questa riduzione della mobilità per quanto riguarda le attività anche ricreative, ovviamente desta qualche preoccupazione anche sull'impatto della quarta ondata Covid sul turismo. Comunque il grosso dell'attività turistica il Veneto l'ha già visto complessivamente nell'arco dei primi 3 trimestri, per cui le preoccupazioni su questo fronte sono comunque minori. Detto questo, le prospettive complessive per il 21 e ovviamente oltre rimangono buone. Queste sono le previsioni, in parte quelle riportate dal bollettino statistico su dati Prometeia, le altre, quelle in parentesi quadra per quanto riguarda l'Italia, riguardano le previsioni Istat di inizio dicembre, che sono anzi migliori rispetto a quelle fatte a luglio da Prometeia. Nel complesso sono numeri buoni. Quello che vi invito, tra virgolette, ad osservare sono che per quanto riguarda gli investimenti, questi sono importanti nel 2021, rimangono ridimensionati, ma ripeto, sono importanti nel 2021, viceversa i consumi e le famiglie sono previsti maggiormente in ripresa nel 2022. La dinamica delle importazioni ed esportazioni la vediamo un attimino dopo. Allora,
Queste prospettive rimangono importanti, rimangono buone, si basano su una serie di presupposti. Innanzitutto che, cosa che abbiamo appena accennato, le misure legate all'emergenza sanitaria non trovino nuovi meccanismi di lockdown. Attualmente il passaggio in zona gialla ha significato l'uso della mascherina in più, non ha comportato modifiche sostanziali. Ovviamente queste possono, come dire, indurre a ridimensionamenti. Si realizzi l'attuazione del PNRR e la politica monetaria, questo è l'ultimo aspetto che vorrei toccare, rimanga nel complesso accomodante. Allora, vediamo per quanto riguarda l'impatto del PNRR. È già stato, tra virgolette, dettagliato anche e presentato. Diciamo che a grandi linee quello che le previsioni a livello di governo è che per quanto riguarda il quinquennio, quindi alla fine del 2026, ci sarà un incremento di 3,6 punti percentuali rispetto allo scenario base in cui non ci fosse stato l'introduzione del piano. Allora, ovviamente quello che ci si aspetta dal PNRR è la crescita, quindi contribuire alla crescita. Ci sono però anche una serie di altri aspetti, non da poco, riguardo all'agevolare la convergenza economica e sociale, uno dei temi peraltro che ho sentito in più occasioni giustamente sottolineare, sia all'interno dell'Unione, ma anche pensando alla correzione dei principali squilibri macroeconomici, e anche per l'Italia c'è attenzione rispetto a questo tema. Pone le basi per l'ambiziosa transizione doppia, cioè sia ecologica che digitale, e nel lungo periodo, questo è un tema un pochino più politico, aiuterebbe anche la realizzazione di una politica fiscale a livello europeo che in qualche modo è stata avviata con il Next Generation EU. Ora, ci sono però ovviamente temi come dire, preoccupazioni rispetto alla fragilità della sua implementazione, e qui mi sono permessa in un qualche modo di collocare anche il Veneto all'interno di queste preoccupazioni. Allora, la transizione ecologica e digitale comporta sfide impegnative, particolarmente impegnative, forse in qualche caso sottovalutate, per i governi, oltre al fatto che chiede investimenti importanti anche per il settore privato. Qui parliamo soprattutto per il fronte transizione ecologica. Se andiamo a vedere la transizione ecologica, il Veneto nel complesso ha una bella impronta verde, nel senso che dimostra maggiore efficienza nell'uso delle risorse rispetto alla media nazionale, sia in termini di consumo di materiale interno per unità di pila, che è lo 0,24 per tonnellate, scusate, per 1.000 euro per quanto riguarda il Veneto, contro lo 0,28 a livello nazionale, sia in rapporto alla popolazione, quindi 7,6 tonnellate pro capite contro le 8 a livello nazionale. Quindi questo è un tema, e l'impronta verde del Veneto, tra virgolette, aiuta a, come dire, a rafforzare il potenziale di una transizione ecologica. C'è poi il tema della grande impennata dei prezzi, parzialmente vista nel rapporto, che ovviamente giustamente peraltro guarda più i movimenti in termini di quantità. L'impennata del costo di prezzi delle materie prime comunque è stata estremamente significativa, si è accompagnata all'interruzione delle catene internazionali del valore, quindi rottura anche delle catene distributive, e queste dovute a una serie di ragioni che cercherò poi di analizzare, però ovviamente questo potrebbe frenare la crescita e dall'altro lato porre l'Europa tecnicamente in svantaggio tecnologico sia verso gli Stati Uniti che soprattutto la Cina. Il successo poi dell'intero piano, e questo non semplicemente a livello italiano ma a livello europeo, riguarda l'Italia, in quanto l'Italia è lo Stato dell'Unione che beneficerà del maggior ammontare di finanziamenti europei ed è l'unico ad aver previsto l'utilizzo completo dei fondi a disposizione. Quindi nel momento in cui giudichiamo il potenziale di realizzo, c'è un fattore Italia, e c'è un fattore Italia che significa la capacità delle imprese, che peraltro nel bene e nel male il Veneto le rappresenta al meglio, sono comunque imprese di piccolissime dimensioni, con organizzazioni produttive spesso
di tipo tradizionale, che hanno fatto il valore, la resilienza se vogliamo, però dall'altro lato possono essere meno pronte ad affrontare la trasformazione tecnologica. Questi dati, un piccolo approfondimento su quelli che sono stati presentati, oggettivamente il Veneto mostra tra pre-emergenza e post-emergenza comunque una crescita significativa di una serie di indicatori che rappresentano anche la capacità e l'attenzione delle imprese venete nell'affrontare i temi legati alla digitalizzazione della connettività, alla presenza di un sito web aziendale adeguato, all'utilizzo in maniera più importante di canali di vendita che guardino anche appunto al digitale. C'è poi il tema delle risorse stanziate per la formazione. Qui lascerò, perché qui c'è il tema di avere poi anche capitale umano preparato per poter affrontare determinate sfide. Quindi il tema, l'approfondimento che riguarda l'istruzione è indubbiamente importante. Anche qui il Veneto non ha riportato i numeri, però appunto stati presentati prima, che hanno comunque livelli superiori almeno a quelli italiani. Mercati finanziari in generale non bancari, l'Italia rimane un paese bancocentrico e quindi la non presenza di altre forme di finanziamento e di finanziabilità ovviamente possono costituire meccanismi di riduzione o comunque di ridimensionamento di quello che è il potenziale. Poi l'Italia, ricordiamoci, per far fronte alla pandemia nel 2020 è comunque il paese che ha fatto segnare il maggior incremento del rapporto debito-PIL, cioè partiva da un rapporto debito-PIL elevato. L'attenzione e il contrasto, diciamo, dell'emergenza sanitaria ha comunque pesato di più, per cui nel complesso se il piano non riesce ad arrivare a portare i risultati, c'è un tema che effettivamente, come dire, stiamo andando crescendo il rapporto debito-PIL e questo potrebbe ovviamente pesare laddove, e auguriamoci da un certo punto di vista, si torni a meccanismi normali anche di attenzione di quelli che sono le regole europee sui bilanci nazionali. Quindi il successo del PNRR dipende molto anche dalle capacità dell'Italia di riequilibrare i conti pubblici, fanno parte dei grandi temi che sono ovviamente sul piatto, però continuando e avendo la possibilità di sostenere la crescita economica. L'altra parte, e spero di affrontarla un pochino, è quella che riguarda il tema delle strozzature nelle catene globali del valore. Questi sono i dati presentati da Banca d'Italia, leggiamoli brevemente, nel senso che 2/3 delle imprese industriali hanno sperimentato difficoltà di approvvigionamento di materie prime e intermedie. E le difficoltà di reperimento degli input produttivi, i rincari delle materie prime e delle energie sono ovviamente attesi anche per una serie di ragioni, non sono completamente finiti, ma il tema rimane sul piatto e quindi in qualche modo possono ridurre e rendere più caute le aspettative per i prossimi mesi. Quindi il tema diventa l'andamento dei prezzi, che in un primo momento vediamo come prezzi al consumo, prima di affrontarli come prezzi della produzione industriale. I prezzi al consumo che hanno visto ricordiamoci erano attorno, cioè il tasso di inflazione, quindi questo è l'indice dei prezzi al consumo, rimaneva estremamente, come dire, variazioni molto basse, negative in determinato periodo, spingendo addirittura a preoccupazioni per tassi di crescita dei prezzi negativi. Nell'arco del 2021, soprattutto alla fine del 20, sono partiti e i tassi di crescita ora, all'ultimo dato europeo, era il 5,9%, che ovviamente è un valore significativo. Questi sono i prezzi al consumo, l'andamento è simile per quanto riguarda il comportamento dell'Italia. L'Italia è quella verde, sì, che la vedete bene, e rimane al di sotto, diciamo, anche della media europea. Laddove va crescendo l'Italia è quando parliamo di prezzi energetici. Per quanto riguarda gli energetici, la Spagna ci sta sopra, però l'Italia rimane ben al di sopra della media europea e del comportamento di altri paesi.
Allora, le pressioni sui prezzi, in parte l'abbiamo detto, l'interruzione delle catene di approvvigionamento, quindi la carenza di materie prime e di prodotti intermedi. Questo ha riguardato tutti i settori, gli agricoli, gli energetici, i semiconduttori. Penso che chiunque abbia avuto un qualche lavoro da fare o un qualcosa da attendere si sia sentito ripetere che non arriva niente e che i prezzi stanno crescendo. Ovviamente questo è stato dipeso da anche limitazioni alla circolazione che hanno caratterizzato il 2020 e quindi maggiori costi di trasporto. L'accelerazione della crescita della domanda globale, soprattutto nel 2021, soprattutto nel 2021, una serie di cui vorrei fare un accenno, ci sono anche dinamiche geopolitiche e più in generale le strategie industriali di altri paesi che ovviamente incidono sul risultato finale in termini di prezzi. Alcuni fattori temporanei, questi riguardano la Germania che nello specifico aveva sospeso l'IVA per una serie di mesi, la reintroduzione della stessa ovviamente ha pesato sull'andamento dei prezzi. Allora, l'interruzione, torniamo su questo, perché uno, come dire, dei temi che rimangono sul tappeto è quello che è successo e quanto potrà ripetersi, e quindi quanto potrà incidere poi anche sull'andamento dei prezzi. Allora, l'accelerazione della crescita, soprattutto all'inizio del 2021, era ovviamente attesa, ma non ci si aspettava un impatto così importante in termini anche di variazione dei prezzi, quindi sull'inflazione. Da un lato c'è sicuramente la ripresa della domanda, che era stata ampiamente repressa dalla pandemia, che si è associata a massicce spese fiscali, ovviamente per affrontare la crisi sanitaria. Una serie di eventi climatici avversi che hanno caratterizzato inevitabilmente comunque il 20 e il 21 e poi nel complesso una situazione di politica monetaria e quindi di disponibilità di liquidità estremamente elevata e per tutto il periodo. Questi sono l'andamento dei prezzi alla produzione nel settore manifatturiero. Allora vi invito a osservare la scala di sinistra. Prima ragionavamo su numeri che erano praticamente sempre al di sotto del 5, qui andiamo tranquillamente quasi al 10 e anche sopra, quindi con un impatto poi di una certa entità. Qui l'Italia si muove all'interno dell'Europa, cioè nel senso come variazione dei prezzi è come l'Europa, ma è ovviamente un'impennata non di poco conto. Qui anche solo per darvi il senso e la misura poi di quelli che sono i movimenti dei prezzi per determinate materie, in questo caso sono il petrolio e il gas, ma poi anche per una serie di metalli sono non da poco. Vi dicevo prima e mi riferivo alla questione delle dinamiche anche geopolitiche a livello globale e il fatto di politiche industriali diverse. Allora all'inizio del settembre-ottobre c'era il tema della Cina che voleva abbandonare il petrolio e passare al gas. Questo ovviamente ha comportato impennate del prezzo del gas, sono chiaramente visibili non da poco, ma anche se pensiamo a materiali da rame, litio, acciaio, ferro, ma soprattutto anche poi il manganese e il nickel, si tratta di metalli che di per sé sono, pensiamo al manganese, il manganese è un metallo comune, ok? Quindi lo si trova un pochino ovunque, però la Cina chi sta gestendo il 90% del metallo per gli utilizzi. Se andiamo a vedere il cobalto, che è un altro, l'ho riportato dopo, anche qui in questo caso il 70% viene estratto altrove, però poi il 70% delle forniture poi a livello globale riguardano ugualmente la Cina, perché viene utilizzato soprattutto per quanto riguarda le batterie, eccetera. Questo riguarda anche il discorso del litio, così come riguarda dove ragioniamo sul 90%, guardate come è cresciuto il prezzo, però riguarda il 90%, riguarda l'utilizzo appunto per le batterie delle auto
elettriche, o il rame che vede quella impennata. Anche in questo caso qui collochiamolo all'interno dell'utilizzo che ne viene fatto. Il rame per un motore termico sono circa 25 kg, un motore ibrido ne usa 30, un motore elettrico ne usa il doppio. Quindi anche poi come questo va a incidere, questi aumenti di prezzi rispetto anche al trasferimento degli stessi a livello di prodotto finito, ovviamente è di una certa consistenza. Qui quello che volevo sottolinearvi è che le dinamiche per questo tipo di beni sono sempre state estremamente volatili, ma nell'arco degli ultimi 2 anni ovviamente sono diventate importanti e significative per quel che riguarda poi anche le dinamiche degli scambi commerciali. Questi sono dati che sono stati già presentati, riguardano l'andamento il crollo nel 2020, che ha riguardato soprattutto beni intermedi, quindi metalli e produzioni meccaniche. Poi c'è stata la ripresa, i metalli li abbiamo appena commentati. Le attese per il 2021 sono comunque di un export, numero che è stato in parte già presentato, c'è un'attesa, l'export regionale per i primi 9 mesi del 2021 è stato superiore del 6,3% rispetto allo stesso periodo del 2019 e quasi tutti i settori sono con segno positivo tranne appunto mezzi di trasporto e componentistica. Incrociando queste informazioni, fonte Banca d'Italia in questo caso, anche con le informazioni di Unioncamere e pensando alle dinamiche dei prezzi, questo surriscaldamento della domanda da parte delle imprese non ha fatto emergere temi e quindi allo stato attuale l'aumento dei costi si ripercuote sui prezzi finali. E la domanda con cui, tra virgolette, chiudo il tema, ma d'altronde è la domanda di questi giorni, perché le dichiarazioni anche di ieri sera per quanto riguarda la Banca Centrale Europea è appunto stiamo affrontando un tema di inflazione transitoria o di un'inflazione che possa diventare non transitoria, quindi con tutti i temi che questo può comportare. Al momento le dichiarazioni ufficiali della Banca Centrale Europea, così come a livello italiano, sono quelle di una inflazione che ci si attende per il prossimo futuro in calo moderato, quindi avendo da un lato escluso la deflazione e dall'altro anche contenuto l'idea di poter contenere l'inflazione non troppo oltre il target. Gli Stati Uniti, le dichiarazioni già da inizio dicembre sono invece ribadite in questi giorni sia da parte della Fed che da parte del Tesoro che non si possa considerare un evento transitorio. Per cui tutti i temi che abbiamo visto, dal lato dell'evoluzione della pandemia, l'interruzione delle catene globali di approvvigionamento con i temi di ripercussione sui prezzi e quindi come spinte inflattive rimangono sul tavolo. Penso che il mio tempo sia stato esaurito e intanto vi ringrazio. Grazie professoressa Bilio per le sue suggestioni. Passo la parola al dottor Manlio Calzaroni per il suo intervento. Il dottor Calzaroni è già dirigente generale dell'Istat e quindi una grandissima esperienza in tema di raccolta ed elaborazione dati e di lettura soprattutto dei dati, e attualmente responsabile dell'area ricerca dell'Alleanza Italiana per lo Sviluppo Sostenibile, la più grande, associazione che raccoglie centinaia di soggetti pubblici e privati che ragionano in termini di sviluppo sostenibile. A lei, dottor Calzaroni, ringraziandolo ancora per la sua presenza. Grazie a voi, ringrazio per questa opportunità e non posso che unirmi ai complimenti per il lavoro fatto che, devo dire, non mi sorprende più di tanto, vista la mia esperienza in Istat appena ricordata, fatto dagli ex colleghi dell'Ufficio Statistico della Regione Veneto, che quindi non posso che, di cui conosco la qualità da parecchi decenni. Ecco, sono qui anche con un altro cappello, soprattutto con un altro cappello, è quello di responsabile ASVIS per l'area ricerca e per il monitoraggio dello sviluppo sostenibile. Allora provo a condividere anch'io lo schermo, scusandomi per il fatto che non sono presente, ma la pandemia purtroppo ci sta condizionando molto. Si vede lo schermo? Tutto a posto?
A posto, grazie. Perfetto, grazie a lei. Allora, già si è parlato molto di numeri, quindi io parlerò, contrariamente a quando forse aspettato, dirò pochi numeri, ma mi premeva, vista anche la qualità del lavoro dei colleghi, sottolineare le nuove sfide della statistica, soprattutto della statistica ufficiale, in questa situazione di trasformazione comunque dovuta e sicuramente accelerata e peggiorata in termini negativi per le conseguenze che ha dalla pandemia che ci sta colpendo da appunto almeno 2 anni. E quindi già è stato ricordato quelli che sono gli obiettivi e le tematiche affrontate dall'Agenda 2030 dell'ONU, scusate, che si basa su 4 pilastri: ambientali, sociali, economici e istituzionali. Io amo sempre sottolineare che l'Agenda 2030 non è un libro dei sogni, ma è uno strumento che dà indicazioni su cosa e come dobbiamo misurare la nostra realtà, la realtà in cui viviamo, per migliorare la qualità della nostra vita. Quindi in qualche modo è un manuale con un approccio appunto multidimensionale da cui partire per costruire le nostre politiche. Si è parlato molto, soprattutto nella prima parte di questa giornata, delle politiche, della strategia del Veneto, di che cosa si vuole fare. Credo che sia un tema fondamentale che implichi anche, appunto, come dicevo prima, una nuove sfide per la statistica, soprattutto la statistica ufficiale, ma anche quella accademica, come visto dal precedente intervento. Perché dico questo? Ricordo alcune cose, quali sono le linee guida della Commissione europea, che sono la base del PNRR. Questi sono gli obblighi che le linee guida chiedono agli Stati membri, che cosa devono fornire. Mi limito qui a leggere gli ultimi 2 punti. Devono fornire che cosa? La metodologia che verrà adottata per monitorare attraverso indicatori adeguati ogni specifica componente del piano e il suo grado di attuazione. Ancora, devono fornire sistemi nazionali di gestione e controllo dell'attuazione del piano e gli organismi istituiti per garantire l'integrità del processo. Come vedete, una attenzione molto alta a quelli che sono i temi del monitoraggio e quindi della analisi quantitativa. Lo ricordava all'inizio l'assessore, questo che credo che sia uno degli aspetti più positivi, pur in questa situazione assolutamente negativa, di quello che ci sta succedendo, e cioè che, e lo dico da cittadino oltre che da statistico, che l'attenzione della politica alla misura, alla verifica, al monitoraggio delle proprie azioni si è aperta molto più che non in passato. Anche le linee nazionali non possono che ripetere e riprendere questi ambiti e quindi definire gli ambiti prioritari di azione e costruzione di politiche integrate nel quadro delle strategie dello sviluppo sostenibile e quindi del PNRR, ma soprattutto costruzione di quadri di riferimento per la programmazione e valutazione delle politiche. Ripeto, valutazione delle politiche, anche a livello territoriale, con l'obiettivo di costruire sistemi integrati per il monitoraggio e la valutazione delle politiche. Io credo che più chiaro di così non si possa essere. Questo deve essere un input che importa, che comporta dei cambiamenti anche per la statistica. E quindi non posso che ribadire quello già detto, e quindi c'è la nuova sfida che la statistica ufficiale deve affrontare per rispondere a queste nuove esigenze informative. E da questo punto di vista io vorrei sottolineare 2 aspetti. Uno, l'individuazione di obiettivi quantitativi che misurano il miglioramento della qualità della vita. Attenzione, più che indicatori di produzione, di realizzazione, qui si parla di indicatori di outcome che sono ben difficili, è noto, da trovare, ma che comunque devono essere il nostro obiettivo. Secondo, indicatori sintetici che forniscano indicazioni sulla qualità della vita a partire dagli obiettivi dell'Agenda 2030 e quindi del PNRR. Una parentesi, qui noi partiamo dai 17 obiettivi dell'agenda dell'ONU, poi dopodiché ci sono gli obiettivi, i 5 punti del piano strategico di sviluppo nazionale, del piano nazionale di sviluppo sostenibile, scusate, poi anche ogni regione ha i suoi obiettivi, priorità, ma io credo che tutto poi possa essere ricondotto e debba essere in qualche modo ricondotto ai 17 obiettivi
dell'agenda ONU, perché sono quelli più completi, omnicomprensivi di tutti gli aspetti della nostra vita e quindi della misurazione della qualità della nostra vita. Perché importanti gli indici sintetici? Attenzione, stamattina abbiamo parlato, si è parlato di tantissimi numeri, appunto io ne presenterò pochi, tutti importanti e tutti adeguati. Farò vedere anche altre tipologie di misure nella mia presentazione. È evidente che questo ha un difetto che è quello della dispersione, della difficoltà di sintesi. Tutti noi oggi diciamo che il PIL non è più sufficiente come misura a valutare appunto la qualità della vita. È una cosa vecchia, è nota ormai, è accettata dai più. Però il PIL ha comunque una sua attrazione, una sua facilità di lettura che lo rende importante. È un numero, il PIL cresce di 0,3, siamo tutti contenti, scende di 0,5, siamo preoccupati. Ecco, qui dobbiamo andare in questa direzione. È evidente che è un sistema di misurazione che deve essere costruito nel tempo. Si è arrivati al PIL in oltre 40 anni per arrivare a quella sintesi. Non siamo a quella situazione, ma stiamo andando molto veloci, e quindi però comunque la necessità di indicatori sintetici che diano delle valutazioni facilmente comprensibili non soltanto ai policy maker, ma anche ai cittadini, alle imprese, a tutti i soggetti che in qualche modo girano intorno alla nostra qualità della vita. E quindi due punti cardine rispetto a questi vorrei sottolineare. Uno, la scelta degli indicatori. E quindi attenzione, qui ci sono un proliferare di indicatori, si parla di centinaia di indicatori, ognuno poi cerca il suo, e questo credo che sia un male. Ricordo che l'Unione Europea ha dato, tramite l'ufficio statistico, l'Eurostat, ha dato delle indicazioni abbastanza chiare. Per esempio dice che gli indicatori per misurare l'Agenda 2030, che come dicevo è l'aspetto più omnicomprensivo del benessere oggi disponibile, consiglia di arrivare a un numero intorno a un centinaio di indicatori, non meno, ma neanche di più. Le scelte degli indicatori quindi è fondamentale di questi indicatori, perché deve essere fatta da terzi, da tecnici specializzati. Il ruolo della statistica qui secondo me è fondamentale, che garantiscano di evitare scelte di comodo, di aspetti favorevoli per l'istituzione in oggetto. È molto facile, e purtroppo esempi ne abbiamo, di chi nomina e parla soltanto dei numeri a proprio favore, scegliendo i numeri che vuole commentare. Io credo che questo non debba essere fatto. Ho apprezzato molto soprattutto i primi due interventi di questa mattina, in cui senza falsi pudore sia l'assessore sia il direttore della programmazione hanno sottolineato anche gli aspetti negativi del Veneto. Credo che sia questa la strada. Un modo diverso di fare anche politica, se mi permette di dirlo, credo, per lo sviluppo sostenibile, credo che sia anche questo, cioè avere il coraggio di monitorare e dire le cose che vanno, ma anche le cose che non vanno, per poter poi intervenire e migliorare. Che cosa significa avere un set di indicatori scelto in maniera da terzi? Che questo garantisce anche il peso corretto della rappresentazione delle diverse dimensioni. Se noi abbiamo un aspetto positivo, prendiamo 3-4 indicatori che in maniera evidentemente correlata descrivono lo stesso fenomeno e trascuriamo altri, è un'operazione scorretta, deontologicamente o politicamente scorretta secondo chi la fa, ma sicuramente scorretta. Secondo punto, quello che dicevo prima, indicatori sintetici necessari a fornire una valutazione chiara e facilmente comprensibile della realtà. Quindi qualità degli indicatori e trasparenza delle metodologie sono i due cardini in sintesi che dobbiamo tenere presente per sviluppare la nostra lettura della realtà. Come ASVIS abbiamo messo a punto un modello, è un po' pretenzioso messo a punto un modello. Noi collaboriamo con diverse realtà territoriali, regioni, province, città metropolitane, anche comuni, che ci chiedono un supporto per definire le loro strategie. Insieme a loro, e lo dico con orgoglio, insieme a loro, è stato ricordato all'inizio la mia esperienza come dirigente generale dell'Istat, benissimo, la rivendico, 4 decenni, ho una bella esperienza, ma non ho tema di essere smentito nel dire che in questa attività che sto facendo da 2 o 3 anni ho imparato molto dagli uffici regionali, dagli assessorati, dagli uffici tecnici delle regioni, delle province,
e siamo insieme arrivati a definire questo modello. Non è una metodologia, è un modello di descrizione della realtà secondo lo sviluppo sostenibile, e cioè, primo punto, il posizionamento tramite indicatori sintetici. Noi abbiamo utilizzato indicatori compositi prodotti dall'Istat, proprio perché non vogliamo inventare l'acqua calda, come qualcuno diceva prima, ma essere all'interno di quelle che sono le misure utilizzate dalla statistica ufficiale. Individuazione degli obiettivi quantitativi, e qui già se ne è parlato negli interventi precedenti, si sono parlati di obiettivi quantitativi sia sovranazionali che nazionali, ma anche territoriali. Altro punto che noi riteniamo fondamentale: individuare le norme e le azioni che dovrebbero favorire il raggiungimento all'interno di quelli che sono gli strumenti di programmazione. Se parliamo della regione, il DEF regionale è lo strumento principe che al suo interno ha le norme e le azioni che dovrebbero favorire il raggiungimento di obiettivi quantitativi, sia sovraterritoriali che territoriali. Ultimo punto, anche qui se ne è parlato nell'intervento precedente, il coinvolgimento con i portatori di interesse. Credo che il coinvolgimento della cittadinanza sia fondamentale, soprattutto in questa fase di, speriamo, profonda trasformazione, non soltanto per cambiamenti non soltanto dovuti al Covid, ma anche alla necessità di uno sviluppo sostenibile, quindi cambiamenti che ci comportano cambiamenti anche nel modo di vivere, e quindi il coinvolgimento dei cittadini credo che sia fondamentale. Come già detto, noi ci basiamo praticamente esclusivamente sui dati della statistica ufficiale e sulle metodologie proposte o dall'Eurostat o dall'Istat, che garantiscono la qualità, ma anche, fattore anche questo fondamentale, la confrontabilità a livello territoriale, ma anche internazionale delle nostre misure, e alcuni esempi che mi hanno preceduto lo hanno chiaramente mostrato. Ecco, concludo facendo vedere come esempio alcune elaborazioni che abbiamo fatto, abbiamo presentato nel nostro rapporto sui territori il 2 dicembre scorso, e che sono basate su 105 indicatori, appunto i circa 100 indicatori di cui parlavo prima, e circa 30 obiettivi quantitativi definiti sia a livello sovranazionale ma anche nei DEF piuttosto che nei DUP delle città metropolitane. Diciamo sintesi, e questa è una sintesi che credo sia importante da comunicare non appunto sia ai policy maker che ai cittadini che alle imprese. Gli indici compositi, qui c'è l'esempio della regione del Veneto, ovviamente. Faccio un esempio del Goal 4, che è quello dell'istruzione. Che cosa dice questa sintesi? Basata su 7 o 8 indicatori diversi, dagli asili nido alla presenza degli STEM, all'abbandono scolastico e così via. Che la regione del Veneto, già era stato detto, è in una situazione migliore rispetto alla media. Come vedete, la curva del Veneto è superiore alla curva dell'Italia, era una curva superiore nel 2010, il primo anno che ha analizzato. E che cosa dice questa SIA? Che questa distanza del tempo è aumentata, cioè che il Veneto è migliorato più di quanto poco è migliorata l'Italia, direi più che migliorata, l'Italia sembra stabile in realtà. Ovviamente il 2020 ha una caduta nota e quindi che non perdo tempo a commentare. Questo è un esempio di tipo di situazione sintetica che permette la comunicazione anche di un fenomeno statisticamente complesso come appunto i diversi indicatori non confrontabili e non misurabili immediatamente. Quando ai tempi in cui facevo l'università si diceva attenzione a non confrontare pere con mele. Oggi la statistica è una nuova sfida, è quella che dobbiamo mettere insieme pere con mele per avere una misura sintetica ed efficace della situazione che abbiamo, e quindi questo è per l'istruzione. Faccio un altro esempio proprio per vedere la situazione diversa, il Goal 6, che è il discorso sulle acque, l'inquinamento delle acque, la disponibilità di acqua potabile e così via. Ecco, la situazione qui è negativa. Il Veneto si trova in una situazione leggermente migliore rispetto alla media italiana, ma la curva del Veneto sta peggiorando e come vedete si avvicina a quella d'Italia, cioè sta peggiorando più velocemente di quanto non peggiori anche l'Italia. E questo qui, anche questa è una valutazione di sintesi che l'indice composito ci aiuta ad avere, per poi andare nel dettaglio. Non mi fermo, non ho tempo per andare, questi sono i 17 goal, evidentemente
sarò disponibile anche come ASVIS a un approfondimento, sia con i colleghi che con altri interessati, a una lettura del territorio del Veneto tramite questi indicatori. Sottolineo che abbiamo anche indicatori a livello provinciale che dimostrano come il territorio è variegato all'interno anche della stessa regione e quindi la necessità di approfondire ancora con maggior dettaglio queste analisi. La seconda parte era gli indicatori quantitativi. Ecco, questi sono gli indicatori quantitativi con delle frecce, anche qui calcolare con un metodo proposto dall'Eurostat, che dicono che cosa? Come stiamo andando, e ci dicono le frecce se, proseguendo con l'andamento riscontrato negli ultimi anni, nel breve piuttosto che nel lungo periodo raggiungeremo l'obiettivo che ci siamo dati. Allora, se prendiamo il Goal 2, l'obiettivo europeo è di raggiungere entro il 2030 il 25% di superficie agricola utilizzata e investita dalle coltivazioni biologiche. Questo è il dato del Veneto, ultimo disponibile nel 2019. La valutazione che noi diamo, secondo la metodologia Eurostat, è una freccia verde verso l'alto, cioè se nei prossimi anni si proseguirà nell'aumento della superficie a coltivazione biologica con lo stesso trend evidenziato negli ultimi 5-6 anni, la Regione Veneto raggiungerà l'obiettivo. Non sempre è così, mi fa piacere, è interessante sottolineare per esempio altro sempre il Goal 3, il dimezzamento degli incidenti, dei feriti per incidenti stradali rispetto al 2019 entro il 2030. Questo è il livello del 2020 per la Regione Veneto. Che cosa succede qui? Che nel breve periodo la situazione è peggiorata e quindi il trend del breve periodo non ci permetterà di raggiungere l'obiettivo, anzi forse ci allontaniamo, mentre il trend di lungo periodo ci dice che siamo quasi al raggiungimento e quindi mancherebbe un piccolo sforzo se l'andamento di lungo periodo prevalesse anche negli anni prossimi a raggiungere l'obiettivo nel 2030. Io credo che queste siano delle valutazioni fondamentali, ne parlava all'inizio l'assessore. Credo che i politici siano molto aiutati da questo tipo di analisi, soprattutto se questi poi si legano a quelle che ho descritto precedentemente, cioè l'analisi delle norme e delle azioni che sono state messe in campo, in questo caso ad esempio la Regione, per ad esempio ridurre i feriti da incidenti stradali. È evidente che questa doppia valutazione ci permette di dire attenzione, c'è qualcosa che nel breve periodo è andato male, anche se nel lungo periodo invece andavamo bene, quindi valutiamo con attenzione le norme, quelle che abbiamo fatto, valutiamo se cambiarle, se correggerle o se semplicemente rafforzarle se riteniamo che questa sia la scelta da effettuare per raggiungere l'obiettivo. Ecco, credo che questo sia un esempio di tipo di valutazione su cui la statistica dà un apporto fondamentale. Credo che in questo senso il ruolo della statistica è molto arricchito da questa situazione, come dicevo precedentemente, e quindi la possibilità di supportare il decisore pubblico nelle sue scelte. Non ho tempo per fare le valutazioni su tutti i goal, sottolineo soltanto che gli obiettivi in parte sono stati già nominati. Il 78% del tasso di occupazione è già stato detto che è un target dell'Unione Europea. Anche qui nel breve periodo la situazione è positiva, nel lungo periodo la situazione è negativa, quindi se prevale il trend del lungo periodo per la Regione Veneto non raggiungerà il 78%, nonostante che sia una situazione abbastanza positiva. Contrariamente nel breve periodo la situazione è migliorata e il trend è sicuramente più positivo. Mi fermo qui, se non sottolineando che queste analisi le abbiamo fatte anche per la città metropolitana, nel caso del Veneto ovviamente parlo di Venezia, con le valutazioni analoghe. Ovviamente qui la statistica paga dei prezzi, mano a mano che cresce il dettaglio territoriale ovviamente il numero degli indicatori che possono essere calcolati in maniera adeguata è minore e come vedete più o meno qui si dimezzano il numero degli indicatori che sono circa 30 a livello regionale per quanto riguarda invece la città metropolitana. Concludo, in sintesi, che cosa voglio sottolineare? Credo appunto sono delle nuove sfide, ridefinisco anche gli obiettivi della statistica ufficiale. L'Istat in parte ho visto anche da esterno che si sta riposizionando, ma credo che lo debba fare a velocità maggiore di quanto sta succedendo in questi ultimi anni. Le richieste dell'Unione Europea che sono connesse al nostro PNRR
evidenziano come il monitoraggio e la valutazione delle politiche debba essere un tema al centro anche della statistica ufficiale, trovando gli strumenti. Noi ne abbiamo trovati alcuni sulla base dell'Unione Europea e di quello che fa l'Istat, ma sicuramente potrebbero essere migliorate, non sono sufficienti, e qui il dibattito e anche quindi la interrelazione con il mondo accademico, quindi con la statistica accademica, credo sia fondamentale per definire strumenti sempre più adeguati a queste esigenze. L'esperienza ANSI però è importante perché ci conferma che cosa? Che quello che noi abbiamo proposto è fattibile. I presupposti tecnici con tutti i limiti attuali ci sono, e quindi il tipo di monitoraggio e quindi il tipo di supporto che possiamo dare come statistica ufficiale ai policy maker credo che sia adeguato. Non siamo all'optimum, ma sia adeguato, e quindi possiamo utilizzarla in maniera piena. D'altronde quello che abbiamo visto stamattina ha dimostrato già che questo è possibile. La Regione Veneto ha percorso molti passi di quelli che io ho descritto in maniera assolutamente indipendente, e questo fa piacere perché evidentemente che c'è, come dire, un buon senso comune che ci porta ad individuare delle strade sempre più simili anche a livello territoriale per andare a misurare la strategia e lo sviluppo sostenibile, ma anche le politiche che sono a questo connesse. E quindi credo che la Regione Veneto possa avere tutti gli strumenti e tutte le professionalità per anche sviluppare gli ultimi passi, quelli che sono forse i più importanti, e quindi del legame con la politica, con le azioni della politica, per poter supportare in maniera sempre migliore quelle che sono le decisioni del policy maker. Grazie, e confermo quindi la disponibilità di ASVIS a collaborare anche in futuro per migliorare insieme queste nuove soluzioni che si stanno rendendo sempre più indispensabili. Grazie dottor Calzaroni anche per l'apprezzamento al rapporto statistico in termini di oggettività. Ecco, per noi è, oltre che una metodologia di lavoro evidentemente, ma anche un punto di forza, quello di rappresentare un rapporto statistico che illustra luci ma illustra anche ombre, voglio dire, perché la realtà deve essere fotografata nella maniera più oggettiva possibile. La parola ora all'ambasciatore Grammenos Mastroieni. Prego ambasciatore, se vuole, a lei la parola per il suo intervento. Grazie. Grazie, intanto buongiorno, complimenti ancora per tutto. A riguardo agenda io avrei 40 secondi, ma mi permetterò di andare un po' oltre. Mi presento a voi con due difetti insanabili. Il primo è che non sono veneto, nessuno è perfetto, ma scherzi a parte, è un modo per dire che non ho gli strumenti per calarmi su una descrizione particolare del Veneto, eccetera. Quindi devo piuttosto prendere la questione da una prospettiva generale. E il mio secondo grande difetto è che mi rendo conto di essere l'ultimo ostacolo fra gli ascoltatori e il pranzo. Quindi mi metto dal loro punto di vista, e dopo una mattinata che è stata sì divulgativa ma anche piuttosto densa anche di aspetti tecnici, quello che vorrei provare ad affrontare è una domanda fondamentale. Ma cosa sta facendo il Veneto? Che poi è la stessa cosa che stanno facendo anche tutti gli altri. La sostenibilità, cos'è questa cosa? Sarà mica una scusa per alzarmi le tasse? Beh, andiamo a vedere un po' meglio cos'è questa strana idea che ha abbracciato tutto il mondo a livello internazionale, nazionale e regionale. Per questo, come gli altri, mi servirò di slide che vi chiedo anzitutto gentilmente di confermarmi che siano visibili, perché qui nel sistema non si vedono troppo. Sono visibili le slide? Ora si vedono, grazie. Okay. Perfetto così, grazie. Allora, iniziamo in un'altra regione, siamo in Piemonte, perché noi siamo una strana nazione. Noi accettiamo senza battere ciglio, ad esempio, che il telefono l'abbia inventato Bell, o che l'elicottero l'abbia inventato un altro americano, sempre che si chiama Bell. Io consapevoli che c'erano un certo Meucci
un certo Forlanini, che avevano fatto le stesse cose. Anche sulla sostenibilità abbiamo l'impressione che sia qualcosa di un po' nuovo, un po' scuro, ma che però venga coltivato all'atto pratico a New York o piuttosto nella Silicon Valley, quando in realtà qualcuno aveva già inventato tutto, aveva offerto delle soluzioni, aveva anche mostrato che funzionavano bene, e non è un caso che sia successo qui. Non è soltanto la genialità particolare di Olivetti ad aver aperto questa strada, è anche perché l'Italia forse è in assoluto, per le proprie caratteristiche territoriali, il paese più vocato per la sostenibilità. Ma che cos'è questa sostenibilità? Si tende a confonderla con protezione dell'ambiente, ma è un'altra cosa. La sostenibilità è una maniera diversa di calcolare costi, rischi e risultati. Finora e per migliaia di anni di abitudine, noi questa operazione la facevamo all'interno del settore in cui operavamo. Diventiamo sostenibili quando calcoliamo costi, rischi e risultati, calcolando anche le ripercussioni nell'intero sistema che mettiamo in moto anche al di fuori del nostro settore, per scoprire che a volte qualche cosa che all'interno del nostro settore sembra un risultato meraviglioso, però mette in moto una serie di conseguenze al di fuori del settore che poi sono disastrose e si ritorcono anche sul nostro settore facendolo crollare. Un discorso un po' oscuro, ma capiamolo meglio. Cosa significa che noi vogliamo allargare il calcolo di costi, rischi e risultati all'intero sistema? Significa che abbiamo a cuore un valore che finora abbiamo un po' trascurato, che è quello dell'equilibrio. In assenza di equilibrio noi non possiamo andare avanti. Se anche abbiamo un apparente grande risultato in un certo settore, se poi questo squilibra tutto il resto, nel complesso crolla il sistema e assieme al sistema crolliamo anche noi. L'equilibrio, questo equilibrio di cui parliamo, è un equilibrio ambizioso perché è un equilibrio esteso a tutto il pianeta ed è fatto di interazioni fra tutti i luoghi, ma è fatto anche di interazioni fra tutti i settori. Viviamo in effetti in uno strano sistema. Io ogni tanto chiedo ai miei studenti di rispondermi a bruciapelo, senza riflettere, a questa domanda: qual è la prima cosa che ti viene in mente se dico rivoluzione francese? Varie risposte, ma ci sono due che sono più frequenti delle altre: ghigliottina e Maria Antonietta brioche. Bene, in effetti quale testo universitario del liceo spiega che circa 4 anni prima della rivoluzione francese vi è stata una imponente eruzione vulcanica in Islanda, nel sistema del Laki? Questa ha intasato il cielo di particolato, di ceneri, che a loro volta hanno bloccato la radiazione solare, determinando diversi inverni particolarmente rigidi sull'Europa e quindi una carestia. E che è in questo contesto che le popolazioni inferocite si sono sentite dire, se è vero, da Maria Antonietta, un discorso su brioche e pane. Dovremmo dotarci di un sistema scientifico per mettere in relazione tutti questi sottoequilibri che dobbiamo mantenere per avere un equilibrio generale che è assolutamente prezioso per tutti quanti. Di sistemi ce ne sono vari, ma la comunità internazionale, per dire le Nazioni Unite e altri, hanno scelto un sistema mutuato dalla matematica, cioè una matrice. Che cos'è una matrice? Una matrice è una tabella con delle caselle e in ciascuna casella ci sono dei numeri e fin qui abbiamo una lista di numeri. Diventa una matrice quando ciascuna casella è collegata all'altra da un algoritmo o da una funzione che mi dice come varia il valore in una casella al variare dell'altra. Quindi potremmo pensare di sottoporre questo sistema terrestre, la biosfera, ad una grossa matrice che ci dà il controllo di un po' tutte le cose che succedono, a diversi livelli di complessità. Ad esempio potrei immaginarmi una matrice che ha una casella per il vulcano Pinatubo in Asia, che erutta, collegata con una casella relativa alla produttività agricola in Asia, che diminuisce, collegata con una casella relativa agli indici di Wall Street, che di conseguenza crollano, collegata con una casella relativa a mia zia Giuseppa, che aveva investito tutto a Wall Street, perde tutto e si suicida. Purtroppo questo tipo di complessità noi non riusciamo a gestirla, non abbiamo il potere computazionale, non abbiamo capito troppo queste relazioni. Allora vi propongo di rassegnarci ad una matrice molto ma molto più semplice, che è quella che vi mostro in questa slide. Non è in forma di matrice, ma questa è una matrice
a 4 caselle che mette in relazione dinamica ambiente, sviluppo, diritti dell'uomo e pace. Come funziona? Un esempio concreto. Immaginiamoci un evento ambientale, cioè una siccità. Dal punto di vista umano diventa immediatamente, molto spesso, anche un evento economico che riguarda lo sviluppo, perché c'è un mancato raccolto. Ora, se abbiamo una società che ha delle cosiddette reti di salvaguardia, un paese ricco, come potrebbe essere il Veneto, che in caso di siccità fornisce dei sussidi, oppure se l'agricoltore ha assicurato il raccolto, il salto di conseguenze si firma là. Ma se andiamo in un contesto più povero o meno coeso, dove c'è meno solidarietà fra tutti quanti, il ciclo di conseguenze potrebbe continuare. Quando un evento ambientale si trasforma in un evento economico che a sua volta può diventare un evento che riguarda i diritti umani. Quando ad esempio un mancato raccolto fa la differenza fra mandare o non mandare i propri figli a scuola, cosa che potrebbe succedere nel Sahel. Ma prendiamo un individuo, una famiglia, sottoponiamolo a incertezza economica, compressione dei suoi diritti fondamentali e abbiamo la ricetta del conflitto, perché queste persone devono comunque dare da mangiare ai loro figli. Perché diventa conflitto? Perché c'è un settore che corre in soccorso dei disperati più rapidamente di tutti gli altri. È un settore economico, non è né la Croce Rossa né l'UNHCR, è l'illegalità. Il mio campo non produce più niente, però c'è qualcuno in giro che mi darebbe un bel po' di soldi se porto dei noduli di cocaina fino in Europa. Il mio campo non produce più nulla, qualcosa alla mia famiglia devo dare e in giro c'è un datore di lavoro che paga lauti stipendi se mi unisco a loro e si chiama Boko Haram e non sto raccontando fantascienza, semplicemente quello che sta succedendo intorno al lago Chad. Adesso, per rendere le cose più chiare, ho parlato di paesi in via di sviluppo dove queste incidenze sono più forti, ma tutto questo con delle modulazioni diverse può succedere anche da noi. Ma al di là di questo, che cosa abbiamo visto? Abbiamo visto che se noi osserviamo il sistema Terra da un punto di vista di equilibrio, osserviamo anche che ci sono delle catene di ripercussioni che tendono ad essere coerenti. Un atto iniziale distruttivo tende a creare una cascata di conseguenze di tipo distruttivo. Viceversa, un atto di tipo costruttivo, in qualunque settore, tende a creare una cascata di conseguenze di tipo costruttivo. Ad esempio, se io quell'agricoltore di un paese povero l'ho fatto andare lungamente a scuola, cioè ho operato sul settore diritti dell'uomo, è probabile che lo rendo molto più resistente anche ad una siccità. E tutto questo sembra assolutamente normale raccontato così, solo che se ci fermiamo un istante e facciamo un passo indietro ci accorgiamo che questa è una novità assoluta. Perché noi per migliaia di anni abbiamo organizzato tutte le nostre vite, la nostra politica, la nostra economia in base al principio esattamente opposto, e cioè che fra questi 4 settori, che sono anche dei valori, non ci sia una sinergia, un'alleanza, una collaborazione, ma ci sia un trade-off, una competizione. E fra di loro ne abbiamo eletto uno come più importante degli altri. L'abbiamo chiamato nobilmente sviluppo, ma in realtà quello che avevamo in mente era la ricchezza. In nome della ricchezza abbiamo volentieri sacrificato i diritti dell'uomo. Se no, perché inviare in miniera per 14 ore al giorno dei dodicenni? Non sto parlando di qualche remoto angolo, sto parlando dell'Inghilterra all'inizio della rivoluzione industriale, cosa a lungo giustificata nei testi di economia. Ma non sto neanche parlando di 2 secoli fa. Ogni volta che noi decidiamo di delocalizzare uno stabilimento lì dove possiamo pagare pochissimo una manodopera non protetta, noi decidiamo che la ricchezza è un bene superiore rispetto ai diritti dell'uomo. Stesso riflesso nei confronti della pace. In nome del valore ricchezza, consapevolmente o meno, in molti casi abbiamo sacrificato la pace. Ma poi soprattutto pensiamo che ci sia un'incompatibilità intrinseca fra ambiente e sviluppo. La nostra idea è che siamo esseri razionali, quindi titolari di una capacità infinita di sviluppo, ma purtroppo abitiamo in un pianeta che ha risorse finite. Se non che se noi questo pianeta lo guardiamo con un'ottica di equilibrio, ci accorgiamo esattamente del contrario. Vogliamo svilupparci di più, allora dobbiamo farlo in armonia con il nostro territorio e con le sue potenzialità. Un ambiente protetto generalmente crea più reddito di un territorio sfruttato nelle sue risorse.
Allora, proiettiamo tutto questo sulla questione che sta più a cuore di tutti noi, perché poi alla fine il nostro problema è bellissima questa grande avventura, ma ci campo in questo modo qui, ed è un problema che è emerso in maniera feroce anche vicino a noi, ad esempio con il caso dei gilet gialli. Di fronte a una pur piccola tassa ecologica sui carburanti sono scesi in piazza a migliaia, con un cartello che raccontava una storia da prendere in considerazione, dove c'era scritto: fra la fine del mondo e la fine del mese mi preoccupa la fine del mese. Questa sostenibilità mette a rischio la fine del mese? Ma comunque questa matrice a 4 caselle che vi ho mostrato non è null'altro che la matrice base da cui è tratta quest'altra matrice, che è l'Agenda 2030 di cui hanno parlato tutti i miei predecessori. È più articolata, sono 17 le caselle invece di 4, ma sono tutte sottospecificazioni di quelle 4 che sono state adottate dalla comunità internazionale lungo i vertici di Rio del 1992 e 2012, ma insomma questo non è importante. Quel che invece è importante è che questa strana idea che la sostenibilità, cioè calcolare le ripercussioni di quello che facciamo in economia anche sulla società, anche sull'ambiente, non è una postura che piomba le ali dell'economia perché ci rende meno competitivi, ma è piuttosto un volano di crescita accelerata. E per un certo ambientalismo, so che sto dicendo qualcosa di quasi inaccettabile, è stato riscontrato dal mondo economico, sia a livello macroeconomico che a livello microeconomico. A livello macroeconomico, l'intuizione ha un po' di tempo e risale agli insospettabili, al Tesoro americano, che nel 2008 pubblica un rapporto cosiddetto sul bottleneck, firmato addirittura dal loro capo, cioè il collo di bottiglia, in cui si diceva: signori miei, l'economia globale non può più crescere. Sì, certo, ma strutturalmente non può andare incontro ad una nuova ondata di crescita. Perché? Perché abbiamo costruito una strana economia che crea tanto reddito, ma lo concentra nelle mani di pochi, fa fuori la classe media e contemporaneamente crea tanti poveri. Allora, per quei pochi che guadagnano tantissimo può sembrare una fase assolutamente straordinaria e favorevole, se non che anche loro si rendono conto che se tutti gli altri si impoveriscono, poi non ci sarà nessuno domani capace di comprare i prodotti. E infatti abbiamo assistito a un mercato sempre più dualizzato tra poveri e ricchi, con una classe media molto complessa. Allora, questo avvertimento arrivava poco prima della crisi cosiddetta dei subprime, la crisi che ha messo un po' in ginocchio tutto il mondo e che è stata interpretata come dovuta all'assoluto arci-arzigovolamento di alcuni strumenti finanziari, se non che è piuttosto sintomo della situazione descritta con la problematica del bottleneck. Vi reagisce un presidente americano, Obama, che decide una cosiddetta politica keynesiana, vuol dire immettere un sacco di soldi pubblici, anche stampandoli nuovi, nell'economia per farla ripartire. Fu lo stimulus package, ma pochi si ricordano che la prima proposta di Obama non fu di un semplice stimulus package, ma fu di un green stimulus package. Poi non passò, ma quello che Obama proponeva era che tutti questi soldi pubblici dovessero essere dedicati a rinverdire l'economia americana. Perché? Perché Obama era amico dell'ambiente, sicuramente, ma la sua priorità era diversa, era la ripartenza e l'occupazione, esattamente la stessa priorità che abbiamo noi dopo il Covid oggi. E allora perché rispetto a ripartenza e occupazione scegliere di puntare sul verde? Come? Verde significa che io devo introitare più costi nella mia impresa, se deve essere anche più ecologica, accidenti, divento poco competitivo, così pensiamo noi. Eppure no. Quello che succede è che verde scardina il bottleneck. Faccio un esempio semplicissimo. Immaginatevi che io sia il proprietario di un'industria che fa prefabbricati. Se devo fare un prefabbricato, io non ho bisogno di manodopera, posso robotizzare tutto. Ho bisogno di qualcuno che mi porta le materie prime all'inizio della linea, che poi, queste poi passano nella linea fatta di robot, macchine o persone ridotte al rango di macchine sottopagate che non possono essere reali consumatori del futuro, e alla fine ho il mio prefabbricato. Se invece devo fare un prefabbricato verde, questo non è possibile. Perché? Perché non esiste il verde in assoluto. E questa è una constatazione importante per dire che l'Italia è molto vocata per la sostenibilità. Il verde esiste in relazione agli aspetti concreti di ciascun territorio. Un prefabbricato è più o meno verde a seconda della piovosità, dell'insolazione, del vento
del posto dove è messo. E quindi cosa significa? Abbiamo bisogno di una economia che interpreta il territorio attraverso la sapienza degli uomini. E quindi questa sapienza, che può essere accademica, ma può essere anche la sapienza dell'ultimo che sa costruire quei muretti a secco che trattengono le frane molto meglio di muraglioni di cemento, questa sapienza va coltivata e remunerata. Tramite questo si ristruttura la distribuzione del reddito e l'economia può ripartire in un ciclo di crescita. Ah, ma attenzione, come crescita vuol dire che distruggiamo l'ambiente? No, perché è una crescita diversa. Il prodotto è in minor quantità, ma maggior durevolezza e qualità. Questo è strutturalmente insito nell'idea di verde, e in più si sposta molto di più sui servizi. Al posto di 18 maglioni del tutto superfluo e di breve durata, magari mi concedo un asilo nido, cure dignitose per gli anziani, anche queste fanno PIL e sospingono la crescita. Ci sono poi delle ragioni microeconomiche, che sono quelle che convincono di più le imprese. Le imprese, giustamente, perché prima non si era capito che non era così, per anni hanno cercato di essere competitive all'interno del loro settore, pensando che gli altri settori non li riguardassero. Business is business, si diceva. E quindi hanno cercato di riversare il più possibile dei loro costi su qualcun altro, sul territorio, sulla società, si faceva, se non che questi costi riservati sugli altri, che si chiamano esternalità, si è capito che tendono a tornare indietro con il volto di un prestito ai più alti tassi di interesse possibile, magari con il volto di un giudice e non di un agente di banca, ma comunque tornano indietro. Al contrario, se si decide di interiorizzare questi costi, un'impresa che è attenta al territorio, un'impresa che è attenta alle condizioni dei propri lavoratori e via dicendo, è un'impresa che introita sì dei costi, ma sembra averne dei vantaggi competitivi che più che li compensano. Ad esempio protegge le proprie catene di fornitura, ha un ambiente intorno che di solito è protettivo. Diciamo che se la mia impresa crea cancri a go-go, quando arriva un'alluvione difficilmente avrò la popolazione che si precipita a cercare di pulirmela. Se invece io faccio come ad esempio le benefit corporation, che si propongono di restituire ogni anno al territorio più di quanto hanno prelevato, è probabile che in caso di calamità il mio territorio, che va dal volontariato delle persone fino alle banche, alle istituzioni locali e via dicendo, si curvi a difendermi. Ma poi soprattutto queste imprese hanno un miglioramento del clima delle cosiddette relazioni industriali, insomma la relazione fra lavoratori, patronato e via dicendo, che è straordinaria. Sono imprese dove quella creatività che altri devono comprare lautamente da consulenti invece la generano all'interno. Sono imprese dove il fenomeno Fantozzi, 5 in punto, penna che cade, sembra non esistere. Sono imprese dove sembra sfumare completamente la tensione sindacale. Allora, questo potrebbe essere un approccio idealista di qualcuno che si occupa di ambiente da tanto tempo. Succede una cosa, che i più cattivi dei cattivi iniziano a pensarla così. Siamo di fronte al più grosso shift di portafoglio della storia. Nei grandi portafogli di investimento mondiali, fondi di investimento, fondi pensione, all'inizio di questo secolo c'era sempre qualche piccola cosetta sostenibile, che era una specie di luccichio che faceva il marketing di immagine, solo che dal meno dell'1% all'inizio del secolo la quantità di investimenti sostenibili nei portafogli è balzata su fino a circa il 26%, con il proposito dichiarato, i numeri potete leggerli sulla slide, dei patron dei principali fondi di farli passare a circa il 60% entro i 5 anni. Perché? Perché anche loro hanno dei figli, è probabile, ma soprattutto perché si è capito che sostenibile conviene, per tutte quelle ragioni lì. La finanza, che ha come unico criterio guida quello del ritorno sull'investimento, inizia a puntare sul sostenibile proprio perché non è una seccatura che piomba le ali della nostra competitività, ma ci rende straordinariamente più competitivi. Adesso, per amor di brevità, salto qualche slide, ma arrivo a noi, l'Italia, il Veneto. Forse abbiamo paura di tutto questo. Magari è un tipo di cosa che possono fare a Taiwan o negli Stati Uniti, ma noi siamo piccole e medie imprese. Ogni volta che ci
imbarchiamo in un'operazione di trasformazione siamo molto più esposti degli altri alle bufere del mercato. Non possiamo mica fare come le multinazionali che a turno mettono in congelatore per la ristrutturazione un loro raggio mentre tutto il resto sovvenziona. Magari dipendo dal flusso di cassa di un'unica stagione e qui viene un'indicazione importante. L'impresa italiana è in assoluto la più vocata per la sostenibilità proprio perché è piccola e media ed è radicata nel territorio, proietta la sapienza del territorio. La grande multinazionale non può fare reale sostenibilità. Sì, può prendere qualche scelta di cautela ambientale, ma non arriva dove arriviamo noi, se non che il problema è che noi, quando dobbiamo trasformarci, dobbiamo percorrere un momento di particolare pericolo, di particolare fragilità. E quindi il compito del nostro pubblico, e quando dico pubblico non dico soltanto lo Stato, il PNRR, è tutta la collettività intorno all'impresa, è difenderla nel momento della transizione. Ma se ci riusciamo, rendiamoci conto che non c'è paese al mondo che ha più potenziale di noi. In un'economia classica saremo poveri di risorse. Punto. Chi ce l'ha? Il litio, il molibdenio o il rame, mica noi. Però in un'economia della sostenibilità, che è fatta del valore aggiunto dato dalla specialità espressione nel territorio, un paese come il nostro, 55% del patrimonio artistico mondiale, non vuol dire che dobbiamo diventare un paese museo o una collezione di borghi artigiani, perché se noi facciamo certi tipi di macchine è in proiezione con la bellezza e la perfezione di certe cattedrali. Abbiamo tutto. E facciamoci appunto solo una comparazione. Una città in Europa, Copenaghen, fa i miliardi vendendosi come modello di sostenibilità. Però sulla base di quali risorse territoriali? È una città che mi piace moltissimo, i danesi sono grandi amici, ma diciamoci la verità, Copenaghen sorge su una palude spazzata dal vento. E se questa scelta la facesse Padova, se la facesse Cremona, con questo vi lascio, sostenibile conviene. Grazie del suo interessantissimo intervento e anche con la conclusione che sembra quasi uno spot pubblicitario, ma se la pubblicità fa bene, ben venga. La professoressa Biglio, 2 minuti, un po' di considerazioni finali, dopo da parte mia saluti a tutti, grazie. Allora, grazie, ringrazio molto gli interventi precedenti. Da un lato perché ha toccato 2 temi di estremo valore. Il primo, parlando della necessità di rappresentare poi con metriche e con misure dimensioni che non sono dimensioni quantitative, che sono anche dimensioni qualitative, che però al meglio possono rappresentare quelle che sono le dimensioni poi di inclusione, di socialità, di sostenibilità, di sviluppo sostenibile, che ovviamente devono essere prese in conto. Non può essere solo la misura del PIL, i progetti oltre il PIL penso che si ricordino. Non può essere solamente il PIL che misura il benessere, ma ci sono altre dimensioni che vanno prese in carico e quindi ringrazio anche il lavoro di ASVIS, della rete ASVIS, che quindi aiuta anche a portare e a rendere concreti questi meccanismi, trasmettendoli non semplicemente in auspici o desideri, ma rendendoli poi meccanismi anche concreti, misurabili. Ripeto, cosa che giustamente, come è stato detto, è una delle nuove sfide della statistica. Dall'altro lato ho apprezzato molto l'intervento sulla definizione di sostenibilità. Allora, e la valutazione complessiva della sostenibilità. Diciamo che mi sono sempre occupata di rischio sistemico, quindi nel vedere le diverse dimensioni di rischio assieme, e più recentemente mi occupo di finanza sostenibile, quindi non posso che, tra virgolette, condividere pienamente sia la lettura del tema della composizione, cioè meglio, dei meccanismi sistemici anche per la valutazione dei rischi. Di recente, l'anno scorso, all'avvio della pandemia, la Banca Mondiale ci ha chiesto come gruppo di lavorare sulla composizione dei rischi, cioè per la presenza di un rischio sostenibilità, in quel caso a debito pubblico, parlavamo di paesi in via di sviluppo, la presenza di eventi estremi, quindi disastri naturali,
e l'aggiungersi della pandemia, con quello che questo, quindi del rischio pandemico, con quello che questo implicava. Non sempre le dimensioni di rischio purtroppo vanno annullandosi, aiutandosi a ridimensionarsi, ma vanno piuttosto esaltandosi, quindi una visione di insieme, una visione sistemica risulta ovviamente importante. Condivido anche lo slogan finale, nel senso che c'è sempre più attenzione, lo accennavo anche prima nella mia presentazione, da un lato non basta l'investimento pubblico, serve molto investimento privato per riuscire a fare quella che è la transizione ecologica, quindi andare verso uno sviluppo sostenibile o comunque dimensioni di sostenibilità superiori a quelle attuali. Di conseguenza è bene che l'investimento privato veda come un'opportunità l'investimento verso la sostenibilità. E d'altronde, se investimento significa investire e lavorare per il futuro, questo può esistere solo se è un futuro sostenibile, quindi in tali termini è un'opportunità e non un costo. Grazie. Grazie, da parte mia solamente i saluti finali a nome dell'assessore Francesco Calzavara, del segretario generale Maurizio Gasparin, di tutta la struttura che ha lavorato a questo rapporto, e un grazie e un arrivederci all'anno prossimo e ovviamente un augurio di serene e buone feste a tutti quanti, a voi e ai vostri cari. Grazie. Grazie e auguri a voi.